Non prendere impegni, segui la tua squadra del cuore. La partita della Calcio Lecco te la raccontiamo noi. In contemporanea con gli incontri dei blu celesti, LCN Stadio ti terrà compagnia con ospiti in studio, collegamenti telefonici, aggiornamenti dai campi della Serie C e del calcio dilettantistico e tante altre esclusive. LCN Stadio, in diretta su leccocchannel.it e lcnsport.it. Sponsored by... Viaggia comodamente con Linee Lecco, il miglior servizio di bus a noleggio a tua disposizione. La nostra flotta I Promessi Sposi è composta da 9 autobus moderni e confortevoli. Gli elevati standard di sicurezza e di qualità ambientale sono una garanzia di servizio impeccabile per soddisfare tutte le vostre necessità. Linee Lecco è il partner ideale per organizzare una visita sul lago, una trasferta sportiva o un viaggio all'estero. Linee Lecco, da sempre in moto verso il futuro. Info 0341 35 07 59. lineelecco.it. www.leccocchannel.it. 24 ore al giorno di musica e sport. Un cordiale saluto, una buona domenica da Stefano Bolotta. Siamo negli studi di Via Oslavia per questa trasmissione di LCN Stadio, che torna a farvi compagnia per raccontarvi un'altra partita della Calcio Lecco impegnata a Rigamonti Ceperi 17:30 contro la Virtus Verona. Ciao Stefano Menegatti, ciao Ste. Ciao a tutti, buon pomeriggio. Buona Aspettiamo serata, anche l'arrivo di Giuseppe Mazzoleni, che ci farà compagnia in questa domenica per raccontarvi questa partita, una partita molto importante perché il Lecco cerca il riscatto dopo 2 sconfitte consecutive contro Renate e l'ultima nella trasferta di Crema con la Pergolettese. C'è bisogno di tornare a fare 3 punti, caro Ste, contro una Virtus Verona che da una parte sembrerebbe l'avversario ideale, però sappiamo che queste sono le partite che il Lecco soffre anche un po' storicamente dallo scorso anno. Se sì, diciamo il paziente è il Lecco, quindi è il Lecco che deve diciamo tra virgolette curarsi da solo e risollevarsi, perché ha fatto un paio di buche abbastanza pesanti nelle ultime 2 partite, una magari anche accettabile, la seconda, diciamo 2 consecutive così, sono state un po' preoccupanti, soprattutto dal punto di vista del morale del gioco, ecco, perché mentre alcune partite, alcune sconfitte erano state diciamo così passate come incidenti di percorso, questo sembra proprio un momento di stagione difficile per mister Zironelli, coincidente guarda caso con l'assenza di Tordini, che oggi, come mi dicevi tu nel pre-partita, rientra in panchina. Vedremo poi ovviamente in quali condizioni. Virtus Verona, che ce la ricordiamo qualche anno fa incrociata sulle strade della Serie D con questo mister Luigi Fresco, che è da decenni ormai, non neanche da anni, presidente, non padrone, è freschissimo, esatto, padrone, proprietario, allenatore, un po' tutto di più di questa squadra veronese, e vedremo se soprattutto il Lecco saprà fare quello che abbiamo imparato a vedere essere il Lecco di Zionelli. Tanto salutiamo Giuseppe Mazzoni, ciao Beppe, che ci ha raggiunto in studio. Abbiamo in collegamento, sento già arrivare, riecheggiare rumori tipici, classici del Rigamonti Ceppi, Albino Alborghetti. Ciao Albino. Ciao Stefano. Vediamo, intanto arrivano anche le immagini qua da noi, cala l'oscurità, accesi i riflettori, si gioca naturalmente ormai in condizioni notturne, visto anche il cambio dell'ora. Albino, dicevamo, una partita che il Lecco deve cercare di vincere naturalmente, sono quelle partite che però risultano sempre un po' ostiche, lo abbiamo visto sia quest'anno sia l'anno scorso per quanto riguarda la formazione del Lecco. Sì, è una partita da vincere come tutte le partite possibilmente, però è chiaro che devi tener conto anche del buon momento degli avversari e del fatto che noi partiamo sempre dall'inizio, questo i tifosi e noi non ce lo dovremo mai dimenticare, con 3/4 under, no? E sai che avere continuità essendo dei ragazzi giovani non è mai facile, no? Anzi, normalmente si ritiene che se tu parti con molti giovani dall'inizio delle partite, quindi del campionato, avere la continuità è un po' quasi un miraggio, no? E perché fanno fatica, magari ingranano poi 2 o 3 partite e fanno anche un filottino, però poi c'è sempre la partita in cui sbagliano qualcosa e bisogna recuperare. Le scelte di mister Zironelli ti convincono guardando la formazione quest'oggi, visti anche le ultime prestazioni? Ma guarda, entro per Galli, che è un centrocampista che si è recuperato fisicamente dal grave infortunio che ha avuto, è un giocatore importante. Poi direi che è normale che fuori Marzorati giochi Merri Sala in coppia con Battistini,
e poi Buso è giusto che è tutto del Lecco di come proprietà, è giusto che noi lo vediamo per quello che può dare. Tenuto conto che Tordini è seguito ormai da mezza Serie B, no? E da qualche squadra di Serie A, è chiaro che se dovesse andare di Tordini e il Buso ti rimane qui, devi averlo anche sviluppato nel corso di qualche partita antecedente al prossimo campionato. Certo, è una buona notizia comunque che Tordini si riveda in panchina, no, quest'oggi, Albino, perché la sua mancanza, possiamo dirlo, ha avuto un peso nelle ultime partite. Assolutamente, lui è quello che dà imprevedibilità e ha anche delle giocate da giocatore vero, cioè di categoria superiore, con una grande mentalità anche dal punto di vista offensivo, che smista bene i palloni, ha fatto delle belle aperture, è bravo, e quindi è chiaro che se ti manca uno bravo ne risenti. Assolutamente. Che atmosfera c'è a Riga Monticello, Albino, anche a livello di affluenza di pubblico quest'oggi? Allora, tenuto conto, ma siamo sempre sullo standard credo del 2005. Ok. Sai che questo dato viene dato alla fine della gara, ma si vede a occhio da nord è un pochino più vuota, ma poca roba. Poi sono sempre gli stessi, alla sud hanno messo i ragazzini del settore giovanile, questa è una bella cosa, secondo me, è una cosa che assolutamente. C'è un senso di appartenenza anche, dello sviluppo. Va bene Albino, ti ringraziamo per questo tuo primo contributo, ci sentiamo alla fine dei primi 45 minuti, naturalmente l'auspicio come sempre di vedere una prestazione a livello di quelle che abbiamo visto all'inizio dell'anno. Ok, e come dice il poeta, tocchiamoci le esatto, e sempre comunque forza Lecco. Grazie Albino, a dopo. Entriamo in studio. Beppe, sei arrivato, ti faccio subito la stessa domanda che ho proposto ad Albino. È un'assenza quella di Tordini che ha pesato nella qualità del gioco offensivo del Lecco, sei d'accordo? Ma non più di tanto, secondo me, perché alla fine la squadra nel suo complesso ha deluso. Io sono sempre dell'idea che un giocatore è sì importante, importantissimo in qualsiasi squadra, può fare a volte la differenza, a volte no, ma parliamo di grandi nomi, grandi campioni, indiscutibili, senza nulla togliere a Tordini e al suo potenziale offensivo, tant'è vero che quando scende in campo, insomma, una certa attenzione delle scarpe degli avversari sulle caviglie ne ha avute. Detto questo, io insomma ho visto le prestazioni con la percolettese e prima ancora con la sconfitta casalinga, insomma è stato l'insieme della squadra a deludere. Vuoi un approccio allora con la percolettese, senza nulla togliere all'allenatore, c'è stato il primo schieramento iniziale della squadra non mi ha convinto del tutto, tant'è vero che poi ha dovuto ricorrere a degli aggiustamenti in corso della partita, però insomma 2 sconfitte, è vero che mancava Tordini, però insomma li abbiamo visti tutti i gol che ha subito il Lecco, grosse disattenzioni, e di conseguenza anche se ci fosse stato Tordini, insomma quei gol lì li avremmo subiti in ogni caso. Ciò non toglie che il potenziale d'attacco si sarebbe sicuramente visto maggiormente, tenendo conto che insomma sia Mastroianni che Petrovic che Iocolano hanno fatto, perlomeno dopo Padova, 2 partite sottotono senza particolari squilli. Un altro giocatore che forse per stanchezza o forse anche per un calo di rendimento che ci sta durante la stagione è stato il centrocampista, adesso mi viene Lacti, ma bravo, ho avuto un lapsus. E a noi questo giocatore, al Lecco, è fondamentale per il centrocampo, quindi ma anche per noi, perché sennò vediamo partite esatto. Quindi una serie di circostanze che ha fatto sì per cui il Lecco abbia sia incappato in queste 2 prestazioni
complessivamente la squadra scialbe, quantomeno inusitate dal punto di vista delle aspettative dopo la vittoria con la Padova. Andiamo a vedere subito le formazioni. È iniziata in questo momento la partita, intanto c'è qualche novità, no Steo, visto che mi facevi anche cenno, adesso andremo a vederla, perché il Lecco gioca con Pissardo, Zeliak, Enrici, Galli, Lora, Ganz, Battistini, Iocolano, Merlisala, Masini e Buso. Questo per quanto riguarda l'ordine di maglia, l'ordine di gioco delle maglie, ma abbiamo già visto Masini largo a sinistra e dall'altra parte credo Zeliak, no Steo? Sì, infatti. Per cui Zeliak, questa un po' con Galli e Lora a centrocampo, Ganz davanti con Iocolano e Buso alle sue spalle e dietro insomma i centrali che sono comunque Merlisala con naturalmente Enrici e Battistini, che quest'oggi gioca anche in virtù dell'assenza di Marzorati. La Virtus Verona risponde con Giacomel, Daffara, Mazzolo, Pellacani, Faido in linea di difesa, Lonardi, Cella e Metrica. Dato subito davanti il Lecco, ma niente di fatto. Danti, Marchi e Pittarello. Manca Alfredson, che è uno dei giocatori più attesi ex Serie A, no? Quindi... Sì, un nome sicuramente tra i più noti, oltre ad Arma che è in panchina. Arbitra il signor Francesco Carrione di Castellammare di Stabia, Lorenzo Guggioli di Grosseto, Lorenzo Di Lario di Tivoli, 2 assistenti. Riccardo Vasso di Genova è il quarto uomo, 1 minuto. C'è un giocatore della Virtus a terra. Sì, poi hai citato giusto appunto l'arbitro, avremmo bisogno anche un po' più di, non di favori perché è una parola grossa, un po' più di correttezza, ma neanche quello, un po' di equità e attenzione nei giudizi arbitrali, perché insomma ne abbiamo subiti più di uno di episodi a sfavore. Con questo non voglio dire che tutt'altro ci sfavoriscono, però insomma è la categoria quella della Serie C, quindi arbitri anche qui professionisti, però magari all'inizio della carriera però devono anche prestare un po' più giovani, dice, magari un po' meno esperti però devono prestare, anche perché parliamo di errori piuttosto grossolani, insomma. Entriamo in cronaca qua perché c'è stata la prima azione della Virtus che è scesa. Sì, sono riusciti a scendere no, stavo controllando perché la palla sulla bandierina sembrava uscita, invece no, sono riusciti a tenerla in campo e adesso stanno provando a sviluppare sulla destra, mentre è stato il Lecco nei primi istanti a giostrare meglio. Intanto una palla buttata fuori alla belle meglio dal Lecco, poi la conclusione a fondo campo della Virtus era stato Battistini, che oggi rileva Marzorati al centro della difesa. C'è stato il Lecco che ha provato con un paio di rimesse laterali a buttarsi in avanti, poi appunto l'azione sulla sinistra non è uscito granché da parte della Virtus. Lecco, come dicevamo, un po' diciamo rappezzato, minima parte diciamo, con Battistini appunto al centro della difesa e Masini a sinistra che rileva Zambataro, facendosi rilevare lui a sua volta da Zeliak sul lato opposto, mentre l'attacco è un po' diciamo nuovo perché c'è Buso con Iocolano alle spalle di Ganz, dunque ancora una volta si cambia diciamo la costruzione e anche il tipo di costruzione di manovra. Prima sentivo Giuseppe che parlava di Tordini, che giustamente un uomo, soprattutto un ragazzino del 2001 non può essere 2002 non può essere l'insostituibile dei blucelesti, però diciamo la sua presenza o meno cambia totalmente l'assetto di gioco della squadra ed è quello che è stato il problema, che come oggi vediamo se è un assetto ancora diverso, però un po' più simile, mentre adesso c'è la Virtus che prova ad entrare in area dalla destra rallentata, c'è comunque in possesso palla Metrica, poi non riesce il cross, c'è comunque la rimessa laterale in favore di Mazzolo, che se serve lo stesso 24 rosso-blu oggi, Verona in maglia bianca. Dicevo, scusa, volevo solo chiudere che appunto oggi ci si avvicina un po' di più col doppio trequartista, però rimane davanti un giocatore come Ganz che non ha la stessa gestione del ruolo di Mastroianni, nel senso che ha più punta fissa, mentre Mastroianni sappiamo aiuta molto anche a centrocampo. Diverse palle perse in questi primi 4 minuti dal Lecco, con la Virtus che sta cercando in qualche modo in queste prime battute di fare la partita, no? Mi sembra di capire, il Lecco un po' più sornione in questo momento, cerca magari recupero palla per andare poi in verticale. Sono curioso di vedere se hanno aggiustato l'approccio ai cross in mezzo all'area, perché noi a livello difensivo? Sì, bravo.
mancava questa specifica, perché abbiamo subito parecchi gol da cross laterali con palle che a volte hanno sorpassato la difesa centrale o addirittura in mezzo, e gli attaccanti hanno sorpreso la difesa del Lecco. Vorrei vedere se insomma questo aspetto è stato sistemato. Manca secondo me un po' di posizionamento, ma soprattutto attenzione all'attacco, agli attaccanti avversari, come dicono spesso le punte, percepire la presenza dell'avversario anche senza guardarlo con il tocco o sentire il fiato dietro, per far sì che il difensore non venga sorpreso, cosa che nelle ultime partite insomma è stato il nostro tallone d'Achille. Tanto ci sono dei messaggi di Deborah Corti su YouTube, che salutiamo, ciao Deborah, dove si vede la partita su Eleven Sports, ma te la raccontiamo comunque noi qui negli studi di Via Oslavia. Mario Villa, sono d'accordo, Kraja e Masini coppia fondamentale a centrocampo. Per quanto ho visto fino adesso, probabilmente la miglior coppia di centrali proposta, no? Vista non so se siete d'accordo, queste partite. Sì, diciamo che se la gioca con Masini Lora, Kraja Lora con Masini magari esterno, che aiuta anche lui. Sì, beh, diciamo si è fatto bene Masini da centrale. Kraja, Masini e Lora sono i tre che hanno giostato meglio a centrocampo finora. Poi ovviamente anche loro hanno avuto dei passaggi a vuoto, poi soprattutto Kraja ci ha impiegato un attimo a macinare, poi dopo, quando ha iniziato a macinare, è stato un vero carro armato. Ha sbagliato solo 2 partite, lo stesso, quella di Trieste l'ultima. Ma da dire che anche lo stesso Lora, dopo diciamo lo stop forzato per la squalifica, non ha più ripreso la gamba immediatamente. Oggi gli si dà una chance insieme a Galli, e vediamo. Poi Masini invece sta facendo praticamente il tappabuchi a centrocampo, perché oggi è appunto a sinistra. È un po' dove lo metti sta, no, Masini, in questo inizio di stagione, e sta comunque garantendo una certa continuità di rendimento. La palla è quasi sempre nei piedi dei giocatori della squadra veneta, che prova a manovrare, però 7 minuti di gioco, niente da segnalare fino adesso. Noi siamo piuttosto bassi, nonostante tutto. Ho visto che di primo acchito, quando viene avanti la squadra ospite, noi tendenzialmente siamo 10 metri sotto la linea del campo. Sì. Qui Masini aveva fatto un buono spunto a sinistra. Sì. C'è anche adesso Jokolan e Buso ancora desaparecidos, ma sono 8 non è arrivata minuti di la gioco, palla praticamente mai. E soprattutto anche Simone Gantz sappiamo che non è che rischio, non è il ruolo di centravanti boa quello che fa, infatti a volte sono un po' in difficoltà. L'Ecco ha sempre avuto questo gioco quest'anno un po' spezzato, nel senso la linea di difesa e poi i 3 di attacco, e questo implica che il ruolo di attaccante boa così faccia anche da gestione del pallone, e Gantz non deve sprecare palla come adesso, poi è bravo a recuperarla. Sì, poi è bravo a recuperare, ma comunque si dà da fare, si impegna, non è quello il punto, è che proprio è un caratteristiche si diverse. Infatti sta mancando un po', no, fino adesso appoggio e supporto. Ecco, vediamo adesso invece che riesce a giocare al fuorigioco, però forse sulla palla in verticale per Gantz che usciva, no, dal fuorigioco, non ce l'ha fatta. Questo è anche uno dei relativi problemi, nel senso lui gioca molto sulla linea, quindi andare ad appoggiarsi a lui è sempre un rischio, perché come adesso è un fuorigioco. Tra l'altro sta mancando un po', no, mi pare di poter dire, il movimento di Mastroianni, almeno vediamo in queste partite, nelle ultime, che fa comunque un po' da collante tra attacco e centrocampo. Sta mancando la vivacità di Tordini, stanno mancando per adesso le discese di Zambataro a sinistra, e anche un po' il recupero palla di Kraja. Se sono stati titolari nella prima parte di stagione, un motivo comunque c'è, si vede quando mancano. Sì, adesso, infatti, come stavamo dicendo, adesso Galli prova la conclusione un po' estemporanea. Però per esempio Galli è tra i centrocampisti forse quello che ha più il tiro da fuori, no? Sì, e bisogna vedere magari oggi forse l'ingresso di Galli potrebbe aiutare magari a svincolare di più Lora per spingersi in appoggio ai 3 davanti. Fondamentalmente quello che diciamo sempre, poi come spesso ho sentito dire, alla fine l'attaccante determina anche il gioco di squadra, perché è quello che un po' fa dette movimenti, apre gli spazi, e appunto cambiare completamente tipologia di attaccante davanti non è semplice. Intanto Jokolan a sinistra punta l'area,
palla crossata intercettata. La prima volta che ha avuto la palla tra i piedi Simone Iocolano pensavamo potesse creare qualche pericolo, e invece niente, e noi ci concediamo un piccolo break. Non sembrano malati quando sono felici. Per questo noi di Make-A-Wish Italia realizziamo i loro desideri, perché una gioia straordinaria è anche una cura straordinaria. Se ci aiuti, andiamo avanti. Dona al 45584 con SMS o chiamata da rete fissa. www.leccochannel.it. The Blue Light Blue Radio. Il partner ideale per l'automazione industriale è Rama Fluid Parker Store. Distributore certificato Parker Hydraulics. Specialisti nel controllo dei fluidi, oleodinamica e pneumatica. Rama Fluid anche per tubi ad alta e bassa pressione, centraline oleodinamiche, impiantistica a bordo macchina, service di pulizia oli idraulici e di cambistica industriale. Rama Fluid Parker Store, in via Marconi 15, a Oggione, Lecco. 0341 57 86 91 www.ramafluid.com. Rama Fluid, il partner più affidabile. www.leccochannel.it. 24 ore al giorno di musica e sport. Rieccoci in studio, 11 minuti e sì, poco da segnalare, direi quasi. Abbiamo visto l'azione di Iocolano. Ecco, noi abbiamo bisogno del miglior Iocolano, che sappiamo la sua capacità di saltare l'uomo, di inventare la giocata per poi servire i compagni, come in questo caso l'ha fatto, però il passaggio è stato molto impreciso perché l'ha dato in una zona priva di blu celesti. Ci manca, in queste partite purtroppo è una fase fondamentale del gioco d'attacco, e la fantasia di Iocolano noi ne abbiamo bisogno, ma soprattutto un po' più di precisione. Intanto c'è Pittarello che sta per rientrare, ha preso un colpo, era fuori, no? Quando siamo andati in pausa siamo andati in pausa. Dentro il pallone nell'area della Virtus alla schiena, calcio d'angolo per il Lecco. Dai ragazzi, 12esimo, vediamo se riescono a dare una scossa da Enrici, adesso sta rientrando. No, mi sembra sembrava una vecchia, quella che si chiama vecchia da oratorio, esatto. Calcio d'angolo per il Lecco, va a battere Simone Iocolano, vediamo da se destra, per una volta Iocolano ci regala un bel cross da calcio d'angolo. Quantomeno non la batte corta, è già un passo avanti. Diciamo che pur con i suoi piedi magici i calci d'angolo spesso non sono... Vediamolo, al centro è lento, un po' troppo sotto il pallone Merlisala e niente. Comunque 12 minuti ancora niente da segnalare. Ecco, prima dicevi sul tabellino quel tiro che da parte dell'Ecco noi abbiamo segnato col tentativo di Galli, dici? Bravo, sì, abbiamo segnato con qualche conclusione anche a sorpresa da lontano. Masini, Kraja, esatto, Tordini. Ecco una palla in avanti, è uscita. È uscito chi è che era? Giacomella non è riuscito. Buso lanciato sul filo del fuorigioco, Ganz si è incrociato con lui e ha evitato di intervenire sulla sfera. Buso è entrato in area, si è dovuto decentrare sulla sinistra, è uscito benissimo Giacomella che ha coperto tutto lo spazio possibile. Buso lo ha preso sulla gamba protesa e quindi nulla di che. Sembrava però una bella palla in verticale per Buso, poteva veramente uscire qui. Bravo, il movimento a tagliare. Sono rimasti spiazzati i centrali del Verona perché c'era Ganzi in quella zona e che rientrava da fuori gioco, ma Buso invece arrivava dalla destra tagliando appunto. Questo ci dà un po' l'idea che comunque la difesa della Virtus non è impenetrabile, no? Quindi sì, tra l'altro con i numeri stiamo ancora cercando di capire se sia effettivamente Pellaccani Cella la retroguardia, perché Mazzola è il terzino. Dopo le immagini di Leven non ci aiutano, perché poi quando attacchiamo si schiacciano sempre le due linee e finisce che sono tutti lì. Vediamo adesso Mazzolo che invece punta, non riusciamo a capire, non avendo un'immagine, la fascia dopo aver scambiato con Marchi che guadagna, no, non guadagna la rimessa laterale perché per Masini, sì, che ricordiamo poi scivolata, aveva toccato col braccio ma era attaccato al corpo e di conseguenza non ha rilevato il fallo di mano.
Vedo che Stefano intanto sta guardando gli risultati dagli altri campi. Cercando di aprire la pagina se il computer si degna di rispondere. Sono molte le partite che vengono disputate oggi alle 17:30. Attenzione al retropassaggio. C'è il gol della Pro Patria a Gorgonzola con la Gian Erminio e vantaggio anche della capolista Padova sull'Albino Leffe 1-0. Pergolettese in vantaggio a Trento. Per quanto riguarda invece i risultati già acquisiti, naturalmente Pro Vercelli Piacenza 1-3, questo è un risultato abbastanza pesante, no? Se vogliamo, sul Tirol che continua la sua corsa 2-0 sulla Juve Under 23, che quando va in crisi decide di andare in crisi con tutte le squadre, e Tristina Ferrari Salò 1-1. Quindi questa è un po' la... Diciamo che è una partita un po' priva di grossi colpi di scena, insomma, 16° minuto, non so se è l'atteggiamento guardingo delle due squadre che non vogliono così farsi sorprendere dall'avversario e cercano di costruire con calma senza scoprirsi troppo, però vedo che né da una parte né dall'altra non mi sembra di contare delle conclusioni a porta. Attenzione, Buso riesce a fare servire Celiac la palla al centro, Giacomel bravo. Sì, l'unica fondamentalmente occasione è stata quella di Buso. Forse abbiamo ricostruito, mi dicevi la linea difensiva? È dura perché Mazzolo praticamente gioca dalla giunta. La linea difensiva della... Mazzolo, poi c'è Pellacani che invece sembra giocare al centro con Daffara che è sulla sinistra adesso. Attenzione al lancio dentro, esce però Pissardo. Tra l'altro, altra cosa è stare attenti a Pissardo perché ha avuto un paio di passaggi a vuoto, vediamo se oggi riprende la sua classica e solita sicurezza. No? Perché poi abbiamo incensato giustamente perché tra i migliori portieri della categoria nelle prime partite, con interventi spesso decisivi, anche quando magari chiamato in causa una volta in 60 minuti riusciva a essere presente. Iocolano, un aggancio. Uno dei punti fermi dell'Ecco, insomma, la sua sicurezza ha sempre dato qualcosa in più alla difesa blu-celeste. Poi chiaro, con il Renate male, però ci può stare, no? Una partita... Ha un po' accusato il Lecco anche quella partita, non so se siete d'accordo, sì, dopo anche a Crema, perché ha giocato poi in maniera spenta la squadra domenica scorsa, si è visto. Che poi il Renate, insomma, è stata una partita stranissima, perché l'avevamo in mano. Fino a 10 minuti alla fine vincevi, chissà cosa sarebbe successo, no? Con una vittoria. Sono le classiche partite che devi portare a casa, come le chiamano gli esperti, le partite sporche che in qualche modo ti trovi in vantaggio e devi riuscire a portarla a casa pur soffrendo ma senza problemi, insomma. E purtroppo così non è stato e ci ritroviamo adesso da una possibile posizione di alta classifica, perlomeno a ridosso, a navigare. Vabbè, non ci sono problemi, non le retrovie, però insomma lontano già dalla... Attenzione a parlare di conquistate per poter di Iocolano, ha davanti due uomini, non riesce a liberarsene, anzi apre sulla destra per Celiac, cross, stava per Iocolano che infiltrarsi, ha portato la palla e è giunta così nelle mani di Giacomo. Tra l'altro giocatore che manca, importante Giudici, non è neanche in panchina. Sì, perché tutto questo scombinamento di ruoli poi è anche per l'assenza appunto di Giudici. Anche settimana scorsa per sostituire l'uomo di fascia abbiamo dovuto fare un po' di giostrare un po' con gli altri già presenti. Tanto una palla scodellata in area, nulla di fatto. Pissardo, noi ci prendiamo una piccola pausa. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. Locale storico del 1800. Dal 2020 il Bottegone è il vostro punto di riferimento nell'area di Lecco per ferramenta industriale, utensileria, bulloneria, fai da te e giardinaggio. Recati presso la nostra sede principale di Monticello Brianza. I nostri esperti saranno a tua disposizione per aiutarti nella selezione e farti scegliere il prodotto più adatto alle tue esigenze. Tanti nuovi prodotti innovativi sono inseriti in vendita periodicamente. Vieni a trovarci, ti aspettiamo. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport.
Entriamo in studio, stavamo commentando, no, durante la pausa, intanto fallo, calcio di punizione per il Lecco, siamo al 20°, siamo praticamente nella zona di centrocampo, una partita abbastanza noiosa, perché in 20 minuti veramente solo quell'incursione di Buso, che di fatto è stato poi chiuso allo specchio della porta da Giacomelli in uscita, e nient'altro, una partita che stenta a decollare, i ritmi sono bassissimi. Sì, la Virtus ha provato in quei 3-4 minuti a ridosso del quarto d'ora a portare avanti la cross di Enrici, finiscono a terra in due, niente. Ma l'arbitro ha fatto cenno, niente, erano Iocolano e sul primo niente, ma nessuno dei due non l'ho visto, però non ha protestato, nessuno dei due lamentato. Rimane davanti il Lecco, se Eleven ci fa vedere cosa sta succedendo poco più indietro, rimessa laterale. Sì, la Virtus ha provato quei 3-4 minuti, poi il Lecco ha preso in mano l'azione, ma non che abbia... Non era male il cross di Enrici dalla sinistra in uno sganciamento. Attenzione offensivo. Ancora Ganz prova a manovrare al limite dell'area con l'ora, scodellata verso Iocolano, che però è coperto bene da Daffara. Troppo lunga, qua non era male l'idea di Ganz, però Ganz la realizzazione... di destra ha cercato di lanciare sulla destra, ma ha sbagliato, praticamente ha messo la palla a fondo campo. Quindi poteva quasi anche andare a calciare in porta da Ganz, è quello che dicevamo, non aveva marcatori davanti. Lì la palla, poi tra l'altro lui ha un buon piede, la palla la poteva tentare, insomma il campo può essere magari non è una sua caratteristica, no, il tiro da fuori, però insomma non era lontanissimo, era al limite dell'area. L'Ecco che comunque sta agendo adesso un po' più col baricentro alto, sta pressando un po' di più e riesce a guadagnare qualche ottimo pallone. Adesso la palla bella dentro per Iocolano in area, dietro toglie la sfera a Buso, una piccola deviazione che ha tolto forse il tempo. Buso stava coordinando per girare in porta e gli è stata proprio tolta la possibilità. È una partita che torna dopo diversi anni. È bella la partita la palla dentro per Iocolano. Sì, torna dopo diversi anni, l'ultimo scontro diretto tra le due squadre 19 ottobre 2014, 2-2, ciuffato nei minuti finali con, vi ricordate, che giocatore? Ivan Buonopunto. No, ma mi ricordo anche quella partita, che era stata una partita veramente complicata, dove si meritava, se ricordo bene, meritavamo ampiamente di vincere, invece eravamo finiti sotto 2-0 forse. Me la ricordo bene anch'io, adesso non mi ricordo, devo andare a rivedere chi segnò il primo gol. Uno dei Lecco che cercava sempre di arrivare e non arrivava mai a vittoria della Serie D. Sì, il Buonopunto tra l'altro è un giocatore dotato di estrema classe, perché adesso ha una palla riconquistata da Battistini che sfonda centralmente, ma poi un rimpallo lo sfavorisce, peccato. Lo ricordiamo sempre con affetto Buonopunto, perché è un giocatore veramente che aveva dato tutto nella sua molto tecnico, di classe, veloce. Sì, una di quella squadra aveva dei bei giocatori. Tra l'altro è arrivato forse anche nell'anno di Francia, c'era anche Buonopunto, mi pare. Non mi ricordo se erano stati nella stessa annata entrambi. Mi sembra forse un anno. E comunque quell'anno lì, in quegli anni lì eravamo arrivati un paio di volte a sfiorarla da D. Sì. E forse magari con merito in un paio di anni. Quella col Castiglione, ricordo, fu l'annata del Ciapanò, in cui arrivarono alla fine a fare ritmi da retrocessione le prime 3 di campionato. E l'anno invece noiosissimo 0-0 col Castiglione in casa, vi ricordate? Sì, poi tra l'altro da segnalare che insomma il Castiglione vinse il campionato e poi sparì. Poi è sparito, non si iscrisse nemmeno a Serie C, e lì ci fu la famosa aspettativa per cui insomma ripescaggio, non ripescaggio, ma non ce l'abbiamo fatta. Le solite regole all'italiana. Sì, poi ci fu l'anno di Piacenza col rigore sbagliato di Francia a Piacenza. Perché non si capisce, no? Mi permettete una piccola nota polemica: in alcuni sport le squadre possono scomparire, ricomparire l'anno dopo partendo dalla Serie A o dalla Serie A2, no? Che dir si voglia. Ricordiamo non sono d'accordo. Ricordiamo l'anno della non iscrizione del Lecco ai campionati, quando dalla C1 finì in eccellenza con un salto di 4 categorie, mentre qualcun altro con diciamo le mani in pasta finì dalla Serie B alla Serie C2 e fece una promozione dalla C2 direttamente in B. Senza fare nomi, senza citare colori viola o squadre toscane. Ma
Sì, tra l'altro faccio un esempio, il basket, in cui perché tu conosci bene, in cui le società possono vendere o comprare il titolo, il diritto di partecipare al campionato. Viene da dire, il Basket Lecco purtroppo per noi lo scorso anno non si iscrisse nell'anno del Covid. L'ora, versione tomba, qui finisce a terra, versione tomba, si piglia una gomitata in faccia. Carrione di Castellammare che dice tutto regolare, l'ora è ancora a terra. Sì, aveva fatto uno slalom di 2 o 3 giocatori. E poi è sembrato proprio colpo in faccia, abbastanza netto. Anche Fausto e Ivan dalla regia ci fanno cenno. Capisco non dare magari poi il giallo rosso, ma fischia il fallo almeno. Noi ci ha proprio fatto cenno subito, Carrione, si gioca. Stavo dicendo Beppe, Basket Lecco che lo scorso anno non si è iscritto al campionato, ha venduto il proprio diritto a Roseto negli Abruzzi, e l'anno prossimo magari il Basket Lecco decide di ricominciare dalla Serie B, compra ancora, dopo 2 anni che non è esistito in prima squadra, riparte dalla Serie B, che è la terza categoria nazionale. Se facciamo, cosa che non è da escludere, tra l'altro. Facciamo l'esempio anche della Spal, che non riusciva a risalire nei professionisti, si è comprato il titolo della Giacomense. Ma però sai, nel mare fanno le fusioni nel calcio, nel basket e nel volley è proprio più spudorato, ma compro il diritto e ricomincio dove voglio. Sì, diciamo che c'è una certa abitudine, perché Cross di Seliak dentro l'area non arriva. Visto, mi ricordo Roma diverse volte negli ultimi anni, o Torino, cominciare direttamente dalla... Ancora Lecco che tiene alta la pressione, l'ora cerca il servizio, ma una palla in mezzo a 2 giocatori del Lecco. Noi divaghiamo e siamo al 26esimo, perché non sta succedendo nulla comunque. Quindi... Sì, il Lecco che sta provando a tenere alta. Sta provando a tenere alta. Devo fare il tiramisù. Stavo dicendo che forse il basket ha mutuato un po' dagli Stati Uniti, dove molte squadre dall'oggi al domani, se in una città non è molto seguito o non ha molto successo, non ci pensano 3 o 2 e cambiano città. Nel basket, esatto. Lo sport è proprio un altro mondo, perché poi non hanno neanche il tifo là in America, quindi possono fare quello che vogliono. Nel basket qua è un po' di anni che insomma c'è questa regola per cui gli spettatori, i tifosi sono in un certo senso abituati. Io non concordo, perché a un certo punto i meriti sono i meriti, però poi per carità, se tornasse, abbiamo citato l'esempio del Basket Lecco, se tornasse saremmo solo contenti, no, di rivedere la prima squadra blu-celeste nel basket. Però vediamo anche nel circondario 1000 fusioni, non si capisce più chi sta con chi, nomi chilometrici di squadra. Perché Ganzi riconquista palla, c'è il break del Lecco a sinistra con Iocolano. Cerca di entrare in area dalla sinistra, il tira-gir va molto lontano, va quasi negli spogliatoi, e noi ci prendiamo un piccolo break ancora. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. Immagina di essere immerso in paesaggi, tra giardini botanici, monumenti, borghi, calette, 2-3 settimane o un weekend in un concentrato di bellezze, attrazioni e cose da vedere. Non stai immaginando. Treva Home ti propone affitti di casa vacanza nella splendida cornice del lago più bello del mondo, il lago di Como. Residenze in prossimità alle stazioni di approdo e partenza dei battelli e traghetti con Bellagio, Menaggio, Cadenabbia e Como. Quindi la nostra vacanza da sogno! Treva Home. Info e prenotazioni al 340 22 45 235 o vai su trebahome.com. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Ecco che torniamo in studio, 28esimo, palla dentro, attenzione, la conclusione. La palla ferma per, vediamo, un fallo su Enrici. Pissardo si arrabbia tantissimo con o con Battistini. È andato a dare qualcosa nella zona di Enrici. È una palla in verticale per Marchi, un lancio. Marchi si è girato, ha calciato, ma sai che non si capisce se... No, anche perché le riprese di Leven non ci hanno fatto vedere niente. Stanno facendo... No, ma Leven fa le classiche, le riprese di quando... Credo che fosse regolare di quando ti addormenti con la telecamera, la telecamera pian piano se ne va. Calciato direttamente. Ma poi fare un replay? Non si è capito. Se questa palla filtrante non si è capito. Soprattutto a me è sembrato quasi fosse il giocatore del Lecco a fare il retropassaggio. No, il lancio l'ho visto. Tanto qui una palla buttata, no? Con Pissardo che si è arrabbiato tantissimo. Sì, comunque è da segnalare che siamo al 30esimo ed è una partita veramente ignobile. Non lo rifanno vedere perché sanno che non ha ripreso niente.
Può essere. Secondo me il gioco era fermo, però perché poi abbiamo visto battere una punizione, diciamo, in area piccola. Probabilmente ha fischiato magari il fallo su Enrici, che è andato, probabilmente è stato atterrato dal giocatore che poi è andato a concludere. Però sì, c'è poco da dire, anche perché da una parte e dall'altra anche adesso si sbaglia. A centrocampo il Lecco ha perso una palla. Sì, Galli non è riuscito a intervenire forse con un fallo, adesso un'inferiorità numerica, quello che avevamo visto anche nelle altre partite, nelle ultime partite. Mazzolo c'è adesso il tentativo di Danti col cross. Cos'è? Bello però, Marchi che si è avvitato cadendo, ha fatto alla porta. Ha fatto di tutto per riuscire a girare la palla in porta, ci è riuscito, però ovviamente una giocata particolare, non con forza. Se avesse dato forza lì sarebbe partito il collo. Sì, infatti è una roba staccata la testa, però giocata particolare di Marchi, bravo a pensarla, anche solo a pensarla, però per fortuna di Pissarro non è riuscito a impensierire. Scusate, non vedo neanche tanta, come posso dire, grinta, corsa. Ma il Lecco si è fatto un po' trascinare in questa fanghilia dalla Vecom, che non sta, ci ha provato, però vabbè, comunque i ritmi bassi probabilmente gli convengono, perché non vorrà fare chissà che cosa. Poi queste partite, per esperienza di voi, poi stasera negli highlights troverete i calci d'angolo e le rimesse laterali, perché poi questo succede con le immagini che ci fornisce poi Leven. Noi naturalmente montiamo gli highlights che vi proponiamo. Quando non c'è nulla, sono questi minuti di diritto di cronaca, finisce. Diciamo che adesso il Lecco sta anche provando a giocare, ma manca proprio lo spunto di Buso o di Iocolano. Sì. Cioè Iocolano un paio di chance le ha anche avute, gli sta mancando poi e comunque manca la precisione, il quid in più. Ma perché con Mastroianni e Tordini comunque si gioca molto negli ultimi 40 metri, cosa che invece qua negli ultimi 40 metri la palla viene buttata un po' lunga così. Ma soprattutto perché Tordini e Mastroianni sono due giocatori che sono anche Tordini, nonostante sia piccoletto, ma sta sul pallone e lo difende. Sì. Poi si muove tanto. Fa quelle mosse alla un po', mi viene in modo mi viene in mente Dybala o senza stargli a parlare di Messi, ma quei giocatori bassi che però sono forti, sono bravi a coprire, mentre invece Buso ancora non si è visto, e Ganz invece è un giocatore che va di un tocco e via, non è un giocatore da possesso, e quindi gli altri fanno fatica perché non hanno sfogo là davanti. Ancora una palla buttata lunga dalla tre quarti difensiva, al lancio lungo a cercare Ganz, ma direttamente su Giacomel. Stiamo buttando via tante palle. Questo è sintomatico, perché abbiamo visto una palla dal cerchio di centrocampo buttata su malamente, senza attenzione adesso Merli sarà bravo, senza metterla per terra, guardarsi attorno, cercare il passaggio filtrante. Insomma, c'è parecchio, non lo so, mi sembra privo di idee. Io guardo il Lecco. Di idee e anche un po' di verve, perché forse questo può essere anche un calo psicofisico rispetto alle prime partite della stagione. Tra le altre cose mi è venuto in mente adesso vedendolo qua sotto, Masini a sinistra poi completamente fuori dal gioco. Infatti non si è mai visto, solo un tentativo all'inizio. Ma tra virgolette giustamente, perché ovviamente non è. Di solito agisce bene da mezzala, sia da esterno destro, oggi è esterno sinistro. Certo che senza Giudice, senza Zambataro, vediamo Seliak che ci prova. Chi potrebbe giocare? Sto provando a pensare. Ma a questo punto io direi, piuttosto che adattarne due, adattane uno solo, metti Seliak a sinistra e Masini lo lascia esterno destro. Se proprio, tanto Seliak non è che bello il passaggio di Galli a Ganz. Ganz ha provato il miracolo, difficilissimo. Però bella l'intuizione di Galli, questa palla improvvisa in verticale. Ci vuole altezza e gamba. Sì, perché ha alzato la zampona ma non è riuscito a controllarlo in corsa. Però è bella l'intenzione di Galli, che vede il movimento del compagno e va in verticale. Forse un po' è mancato. E con Ganz è questo che serve, perché sicuramente palla addosso non gliela puoi dare. Vedo che ci sta mettendo l'anima, o quantomeno vicino all'anima, Iocolano, tant'è vero che adesso stava pressando alto e si è girato verso i compagni dicendo: ragazzi, dove siete? Facciamo qualcosa, insomma, richiamato, perché a questo punto, privi di idee o quantomeno in un momento di stanca, di difficoltà, c'è da mettere in campo la goliardia e la voglia, insomma, di schiacciare l'avversario.
Quando ti mancano, non so, mezzi tecnici, le idee, o piuttosto le metti sul piano della corsa del fisico. Vedete, sta mancando anche quello, invece, come dicevi giustamente tu. All'inizio della trasmissione, quando ci siamo collegati con Albino, ci diceva un po', sì, giochiamo con gli under sempre, però guardando anche la Virtus, insomma, al di là di 2,89 che sono da fare Danti e Di Marchi, anche gli 89 sono i giocatori di maggiore esperienza in campo. Poi abbiamo Metlica è un 2001, Cella un 2001, Mazzola un 2001 e sono in difesa, Metlica centrocampo, Faedo un 99, sì, Lonardi un 99, Giacomelli 98, Pellacani 98. La scusa degli under è anche abbastanza... sono giovanissima la Virtus. Enrici e Masini sì, sono under, ma non sono under fondamentalmente. Sono giocatori che comunque hanno già esperienza. Esatto. Quindi e giocano con un certo impatto sulle partite. Se mi viene a dire inserisco Tordini 2002 è per un under, sto cavolo, comunque sta dando averceli quegli under qua. Ma certo, ai giocatori giovani, attenzione perché scende a sinistra la Virtus. Ci prova ma è bravo, non è Merdisara, quello era forse Battistini addirittura. E invece Ganz che non subisce fallo, lo prende subisce. Un buon fallo qui Ganz, siamo poco dopo la linea di centrocampo. Questo sarebbe anche il momento 35esimo propizio per provare verso la fine del primo tempo cercare di sorprendere gli avversari, che potrebbe anche sviluppare una partita diversa, perché se loro poi ci tenessero a cambiare il ritmo potremmo, giocatori veloci ce li abbiamo, Iocolano, Ganz, che possono far male in contropiede, però bisogna azzeccare il gol, ecco. Per adesso si è veramente sbilanciata la Virtus Verona, che sta bene in campo, squadra di fresco fino a questo momento. Loro hanno... Ci prendiamo intanto una piccola pausa, torniamo subito. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. Viaggia comodamente con Linee Lecco, il miglior servizio di bus a noleggio a tua disposizione. La nostra flotta I Promessi Sposi è composta da 9 autobus moderni e confortevoli. Gli elevati standard di sicurezza e di qualità ambientale sono una garanzia di servizio impeccabile per soddisfare tutte le vostre necessità. Linee Lecco è il partner ideale per organizzare una visita sul lago, una trasferta sportiva o un viaggio all'estero. Linee Lecco, da sempre in moto verso il futuro. Info 0341 35 07 59. lineelecco.it. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Rientriamo in studio. Beppe, do due risultati intanto, perché Breno, finali di Serie D nel girone delle Chiese, Breno con Casatese 0-0, 2-2 della Brianza Olginatese contro il Calcio Brusaporto, Gaeta Redaelli e Luca Redaelli ex Lecco. Per quanto riguarda l'Olginatese davanti Lecco Buso, il pallone dentro per Zegliac, che però non ha un controllo semplice. Insistiamo. Non insiste, rimane lì Lecco. Iocolano sulla destra, il cross basso ribattuto, vediamo, si libera Merlisala senza fallo. Iocolano dunque può tornare a far gestire il pallone a Battistini. Iocolano in posizione di play, di fianco a lui c'è Lora, preferisce la salita di Enrici. Più avvolgente il Lecco, dai. C'è Masini sulla sinistra che si accentra, palla dentro, bassa, non arriva Ganz. Il pallaccia di Masini, Poi come Masini in questo ancora... caso Masini che è al tiro, anziché cercare l'imboccata su 3 difensori, si fosse spostato al centro e un tentativo, un tiro, insomma la castagna ce l'ha, visto che siamo in periodo. Avrebbe potuto anche sortire qualcosa, una calda arrosta da fuori, magari. Stai facendo venire voglia, Ma io invece ho pensato a Davide invece. Davide, che tanto salutiamo, salutiamo, un abbraccio a Davide, ho sentito anche in questi giorni, prossimamente magari riusciamo a portarlo anche qui in trasmissione, magari per seguire qualche partita del Lecco. Non ci sono gol. Renate, vantaggio del Renate contro il Legnago. Per quanto riguarda le altre partite del girone A di Serie C, andiamo a darvi anche il marcatore dei Brianzoli. Indovinate chi ha segnato? Galuppini. Vabbè, segna solo lui.
Mentre qua siamo al 39esimo, arriviamo Galoppini qua è cominciato a diventare un po' antipatico. Insomma. Vabbè, diciamo che nella partita Lecco Renate non è stato simpaticissimo. Sì, ho giocato 3 gol, 2 non ha rubato nulla, molto gli belli. manca solo il carattere. Però insomma le provocazioni al pubblico non sono state, e non era la prima volta, delle migliori, per così dire, eufemismo. L'abbiamo segnato Galli ammonito. Galli ammonito? Un fallo ha restituito il fallo. No, per una trattenuta, è stato molto poco evitabile. prima Metlica, mentre eravamo per fallo su Galli in pausa pubblicitaria. Primo ammonito dunque nelle file dei blu celesti. Sì, ma è un fallo che è anche abbastanza evitabile, perché il centrocampo ha preso proprio il giocatore per i fianchi e lo ha girato praticamente. Attenzione la conclusione di Pittarello che va alta sopra la traversa. Anche le conclusioni di oggi vogliamo parlare bene, però non la porta non la prendono mai nessuno. Rimessa laterale, addirittura in rimessa laterale forse questa conclusione per dar l'idea della tipologia di tiro che ne è scaturito. Sì, però diciamo che in quella zona della nostra area di rigore è già la terza, quarta volta che riescono a entrare. Prende il Lecco, dai ragazzi, bisogna... Siamo al 41esimo, vediamo se magari poi questo primo tempo di convalescenza... Primo tempo di leggendaria bruttezza, oserei dire, perché... Raramente abbiamo visto un primo tempo così pieno di vuoto, se mi passate l'espressione. Non sappiamo neanche come giustificare questo approccio del Lecco a questa partita, perché a parte i primi minuti sostanzialmente che magari le squadre si studiano. Vediamo Buso adesso che riesce a tenere un buon pallone, riusciamo ad arrivare anche con facilità sulla tre quarti a tenere palla, ma poi manca qualità davanti. Lascia a Masini che cerca col mancino il cross basso, messo un campanile. Enrici, dall'idea che poi Lora che lancia un campanile facile per anche Giacomo. Questi cross, scusate, io ho visto palla in mezzo, nessuno che va a anticipare il giocatore, tutti dietro i nostri, tutti dietro i difensori in attesa che buchi la palla a qualcuno. In genere l'attaccante deve fare il movimento in anticipo sul giocatore per cercare di anticipare la difesa, e viene anche più facile la girata a rete, però mi sembrano statici. Attenzione, la Virtus prova a liberarsi, nessun se andiamo via in contropiede, dai, se c'è velocità, perché è un po' scoperta la Virtus. Sì, Ganz ha atterrato, ma si prosegue per il vantaggio, il lancio solo Buso davanti, che combatte, cerca di tenere lì il giocatore della Virtus, che però esce bene. Mi sta convincendo Buso fino adesso, ma è difficile parlare dei singoli in questa partita, però come era stato magari nelle ultime due prestazioni. Sì, secondo me Buso non si può, come dici tu, non si può parlare del singolo, perché paga proprio l'assenza di un gioco là davanti, quindi anche lui ha cercato per tutto il tempo la posizione, ma non si è capito se doveva fare la seconda punta, se doveva fare l'esterno, se doveva fare trequartista. L'unico che ha un po' percorso e arrato il campo è Iocolano, però senza particolare costrutto. È mancato lo spunto finale a Iocolano, perché... ma anche la collaborazione dei suoi. Adesso vediamo Enrici ancora palla dentro sulla linea di fondo, Ganz la tiene, ma tanto si sta sganciando parecchie volte. Di meglio. Enrici sì, Enrici qui sì, Battistini subisce lui prima, Battistini sta giocando bene sull'uomo oggi, infatti anche prima ha avuto un'ottima marcatura sempre su Pittarello. Due punte che sono anche ben messe fisicamente, ma non hanno esattamente lo spunto del fuoriclasse, diciamo così, quelle della Virtus. 43esimo superato da pochi secondi, spero 0 di recupero, perché il gioco non si è quasi mai fermato, ma elementi per dare anche un solo minuto di recupero, perché insomma non c'è stato niente di particolare. Non c'è stato niente, nemmeno l'interruzione di gioco. L'unica è stata il tocco alle spalle di Enrici a Pittarello, però. Forza ragazzi, adesso un giocatore della Verona è scivolato, ha permesso la rimessa del gioco del Lecco all'altezza del centrocampo di destra,
Vediamo cosa succede. Siamo mezzi complicati la vita, ma Iocolano riesce ad avere il tocco per Masini in posizione centrale e Ganz non capisce va dall'altra il servizio di Masini. Anche sono perché Masini qua, nell'incrocio. Però Masini poteva fare meglio, poteva fare diversamente, non poteva fare nient'altro di diverso. Ganz invece ha tagliato verso... non si sono intese, però questo è sintomatico di non lo so, di poca convinzione, o anche in allenamento magari questa cosa. In genere quando è così è perché i due giocatori si conoscono, si intendono poco, hanno avuto poco per giocare assieme, però insomma. Ma ripeto, Ganz è un ottimo giocatore, perché attenzione, palla fuori, abbiamo visto, ha segnato gol da attaccante di razza e per la categoria è un lusso, però quando abbiamo visto giocare Iocolano, Tordini e Mastroianni insieme, cosa abbiamo detto? Sembra che giochino insieme da anni. Esatto. Ganz invece continua a sembrare sempre comunque un elemento estraneo. Sì. Nonostante magari appunto abbia segnato gol da attaccante vero, da un numero 9 che fosse Lecco. Attenzione però, la palla riesce a sfilare, Iocolano sfonda per vie centrali, è costretto a defilarsi, a appoggiare a Zeliak, va il cross, Buso. Non riesce Buso a dare forza alla conclusione. Loro sono stati bravi però a coprire gli spazi a Iocolano. Sì, hanno spinto Iocolano sull'esterno. Si sono ripiazzati bene nel frattempo, esatto. Quindi sì, perché riepilogando l'azione Iocolano è riuscito ad andare in contropiede. Solitamente si sarebbe liberato per servire il compagno, andare a rete, invece la difesa del Verona è rinculato prontamente e ha permesso poi insomma di rendere inoffensiva l'attacco del Lecco. Sì, anche perché Ganz è rimasto a centrocampo, perché è stato lui, praticamente Ganz ha subito il fallo, la palla è sfilata verso Iocolano che poi ha potuto partire in contropiede, però Ganz a quel punto Ganz era fuori causa. Finito il primo tempo senza ulteriori patemi d'animo, né da una parte né dall'altra. Sì, mezzi squilli di Buso e poco altro. Più che altro anche di Iocolano, che ha provato con quella transizione a scuotere un po' i suoi, forse l'unico, sta un po' predicando il rapper Danti che stava cercando di parlottare con l'arbitro. Sì, tra l'altro si è visto poco anche lui davanti, ma insomma la Virtus non ha creato pericoli alla porta di Pissardo fino adesso. Gli devono ovviamente far vedere solo le occasioni le presunte occasioni da gol, che non ci sono state. Sì, insomma, il primo tentativo di Danti è finito 10 metri alla sinistra di Pissardo. Poi Lecco con questo bel tentativo di Buso, ma non mi senti? Sì. Stiamo rivedendo le occasioni qui in studio da gol del primo tempo o presunte tali, perché poi in realtà non ci sono state, Albino, un brutto primo tempo. Il Lecco sta facendo un po' fatica, gioca un po' a basso ritmo contro una squadra chiusa bene, che non ha creato pericoli davanti, però manca veramente un po' di ritmo, un po' di verve al Lecco. Mi sembra che Iocolano sia un po' l'unico a cercare di accendere la luce. Sono parzialmente d'accordo, allora manca secondo me sempre la cattiveria agonistica davanti sulla conclusione. Vogliamo andare in porta con l'1-2 e diventa difficile, perché devi sfondare centralmente, mentre continuiamo a fare pochi traversoni secondo me dalle fasce. È vero che non siamo altissimi come fisici da copiere di testa, però tu credi allo scompenso, andate a vedere quando siamo entrati dalle fasce o col cross o con lo sfondamento abbiamo sempre creato dei problemi, allora niente di trascendentale, anche perché è una partita dura, è una squadra che si difende e gioca in contropiede, punto. Non sta lasciando grandi spazi dietro. Spazi, ha due fisicati davanti, uno è Pittarello che sta facendo un po' di film, un po' cinema. Sì. Però detto questo, se io vedo un Galli che non ha fatto male ma non è ancora a top della condizione, io metterei a questo punto anche Tordini e Kraja, lo vedrei bene, e sposterei Masini dalla fascia dove è abbastanza sprecato, anche perché a sinistra non è forse il suo habitat naturale, sta facendo un po' di fatica. No, fa fatica. Tu dicevi che
se uno fosse giocare a destra, a sinistra, in mezzo, tutto insieme, diventa un bel problema, no? Certo, anche perché poi tu lamentavi, sono d'accordo con te, la mancanza poi di cross dalle fasce. Abbiamo visto spesso e volentieri Enrici proporsi staccarsi a sinistra e cercare di mettere dentro palle, però sì, ma non è la stessa cosa, diciamo. Certo, se tu fai questo gioco qui sulle fasce, questi qua li metti in grandi ambasci, ma se visto sul piazzamento anche della difesa, hanno problemi ad andare a contenerti lì. Certo, se vuoi entrare con l'1-2 diventa veramente pericoloso. Assolutamente. Va bene Albino, senti, ci risentiamo alla fine della partita allora, vediamo se sarai stato profetico con gli ingressi in campo. Speriamo. Magari Gironelli ti sente dalla panchina e provvede. Io credo che Tordini l'abbia un po' risparmiato perché non è ancora ovviamente recuperato al 100%. C'è da dire che Tordini e Iocolano insieme hanno una buona intesa. Sì, diciamo che le cose migliori per adesso le abbiamo viste quando hanno giocato insieme, no? Quest'anno, quindi certo, vero. Ce lo auguriamo. Una nota perché comunque tu hai detto che non ci sono state grandi occasioni, ma guarda che la Virtus ha avuto 2 palle normali. Cioè, una era un'occasionissima. No, sì, poi però è mancata la conclusione, ecco, perché poi non sono riusciti a inquadrare la porta in entrambe le situazioni. Però sono riusciti a fare cercare il punto, è evidente. No, e quando le squadre fanno così, fanno densità, diventa difficile trovare qualità da chi ha visto la partita. Speriamo nel secondo tempo, dai. Ci sentiamo più tardi allora Albino, grazie. Rientriamo in studio. Fausto, ci prendiamo la pausa un po' più lunga, torniamo tra qualche minuto a raccontarvi il secondo tempo. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. And I'm feeling Less normal, more Mokka. L'energia di domani è Opel Simply Electric. Nuovo Opel Mokka. Scoprilo nei concessionari e su opel.it. Sala Luciano, concessionaria esclusiva Opel per Lecco e provincia. Via Fratelli Figini 10, Lecco. Salaluciano.it. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Non sembrano malati quando sono felici, perché una gioia straordinaria è anche una cura straordinaria. Aiutaci. Dona al 45584 con SMS o chiamata da rete fissa. The Blue Light Blue Radio. Rilassati e soggiorna in un posto come casa tua. No, io voglio evadere da casa. Goditi una splendida vacanza al Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Appartamenti dotati di ogni comfort con vista meravigliosa, dove il sapore del mare diventa arte culinaria, tutta da assaporare. Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Info e prenotazioni al 348 8329 295. CostaMarinaPeschici.it. Facebook Costa Marina Restaurant and Wine Bar. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Dopo la squadra sfidante ecco scendere in campo i nostri giocatori. Ma cosa vedo? Tengono sulla storica felpa della C Lecco. Ragazzi, momento da brivido! Si alzano tutti! Un coro unanime! È arrivata la riproduzione della storica felpa dell'AC Lecco. Dopo oltre 60 anni, ora puoi indossare l'emozione della squadra che ha segnato la storia della nostra città con la promozione in Serie A. Disponibile nelle taglie S, M, L, XL, la trovi su www.shoplc.it. AC Lecco, la passione continua. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Immagina di essere immerso in paesaggi, tra giardini botanici, monumenti, borghi, calette, 2-3 settimane o un weekend in un concentrato di bellezze, attrazioni e cose da vedere. Non stai immaginando. Treva Home ti propone affitti di casa vacanza nella splendida cornice del lago più bello del mondo, il lago di Como. Residenze in prossimità alle stazioni di approdo e partenza dei battelli e traghetti con Bellagio, Menaggio, Cadenabbia e Como. Quindi, la nostra vacanza da sogno! Treva Home. Info e prenotazioni al 340 22 45 235 o vai su trebahome.com. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport.
Buon pomeriggio dalla redazione. In primo piano il G20 di Roma. Nell'ultima giornata di lavori trovato l'accordo sul clima. È stato fissato a 1,5 gradi il tetto massimo per il riscaldamento globale e c'è l'impegno alle zero emissioni entro la metà di questo secolo. Il presidente del Consiglio Mario Draghi ha commentato dicendo: vinciamo o falliamo insieme. Come G20 abbiamo la responsabilità di mostrare la nostra leadership e guidare il mondo verso un futuro più sostenibile. Mentre la cancelliera tedesca Angela Merkel dichiara: stiamo mandando un messaggio molto chiaro, siamo ancora più ambiziosi rispetto all'accordo di Parigi. La Merkel poi ricorda: questo G20 ha un'importanza cruciale perché avviene alla vigilia della COP26, mentre il ministro degli esteri russo Lavrov sottolinea: il 2050 non è un numero magico, se questa è l'ambizione dell'Unione Europea, altri paesi hanno altre ambizioni. La Russia cercherà di raggiungere la neutralità carbonica entro il 2060. La cronaca: follia in provincia di Latina, un giovane morto e 10 persone sono rimaste ferite in una violenta rissa esplosa a Borgo Montello tra alcuni indiani. Secondo la ricostruzione della polizia, delle persone si sono affrontate con bastoni di ferro e sono anche stati esplosi colpi di arma da fuoco. Un giovane di 29 anni è morto per le ferite riportate e altri 10 sono stati ricoverati negli ospedali della zona. Dall'estero, orrore in Afghanistan. 3 miliziani talebani hanno sparato e ucciso 2 giovani e ne hanno feriti altri 10 perché ascoltavano della musica ad una festa di nozze, una pratica giudicata proibita da frange degli islamisti radicali. A Kabul il portavoce del governo talebano ha però detto che l'esecutivo si oppone a tali atti di violenza. Secondo quanto riporta la BBC, 2 degli uomini che hanno sparato sono stati arrestati. Il terzo attentatore sarebbe ricercato. In Spagna invece sono tornati i Festival dei Tori aperti al pubblico. Quello di Onda, un comune nella provincia orientale di Castellón, è stato il primo nel paese dall'inizio della pandemia e sarà subito ricordato per un evento drammatico. Un uomo di 55 anni, spagnolo, è stato incornato e ucciso in strada tra lo shock degli altri partecipanti che hanno potuto solo fuggire e mettersi al riparo. Il calcio: l'Inter batte 2-0 l'Udinese nel lunch match dell'11ª giornata di Serie A e sale a quota 24 punti in classifica, consolidando il terzo posto. I nerazzurri a San Siro sbloccano il match soltanto nel secondo tempo grazie a Correa, che tra il 60° e il 68° firma la sua seconda doppietta interista, regalando i 3 punti a Simone Inzaghi. Continua invece il digiuno di vittorie per i friulani, a secco ormai da oltre un mese e mezzo. E con questo è tutto, a più tardi. www.leccocchannel.it The Blue Light Blue Radio. Locale storico del 1800. Dal 2020 il Bottegone è il vostro punto di riferimento nell'area di Lecco per ferramenta industriale, utensileria, bulloneria, fai da te e giardinaggio. Recati presso la nostra sede principale di Monticello Brianza. I nostri esperti saranno a tua disposizione per aiutarti nella selezione e farti scegliere il prodotto più adatto alle tue esigenze. Tanti nuovi prodotti innovativi sono inseriti in vendita periodicamente. Vieni a trovarci, ti aspettiamo. www.leccocchannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. www.leccocchannel.it The Blue Light Blue Radio. Immagina di essere immerso in paesaggi, tra giardini botanici, monumenti, borghi, calette, 2-3 settimane o... Quando sono felici. Per questo noi di Make-A-Wish non sembrano malati quando sono felici. Per questo noi di Make-A-Wish Italia realizziamo i loro desideri, perché una gioia straordinaria è anche una cura straordinaria. Se ci aiuti, andiamo avanti. Dona al 45584 con SMS o chiamata da rete fissa. www.leccocchannel.it The Blue Light Blue Radio. Rilassati e soggiorna in un posto come casa tua. No, io voglio evadere da casa. Goditi una splendida vacanza al Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Appartamenti dotati di ogni comfort con vista meravigliosa, dove il sapore del mare diventa arte culinaria, tutta da assaporare. Costa Marina Bed and Breakfast Ristorante a Peschici Gargano. Info e prenotazioni al 348 8329 295.
costamarinapeschicci.it, Facebook Costa Marina Restaurant and Wine Bar. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Il partner ideale per l'automazione industriale è Rama Fluid Parker Store. Distributore certificato Parker Hydraulics. Specialisti nel controllo dei fluidi, oleodinamica e pneumatica. Rama Fluid anche per tubi ad alta e bassa pressione, centraline oleodinamiche, impiantistica a bordo macchina, service di pulizia oli idraulici e ricambistica industriale. Rama Fluid Parker Store, in via Marconi 15, a Oggione, Lecco. 0341 57 86 91 www.ramafluid.com. Rama Fluid, il partner più affidabile. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Viaggia comodamente con Linee Lecco, il miglior servizio di bus a noleggio a tua disposizione. La nostra flotta I Promessi Sposi è composta da 9 autobus moderni e confortevoli. Gli elevati standard di sicurezza e di qualità ambientale sono una garanzia di servizio impeccabile per soddisfare tutte le vostre necessità. Linee Lecco è il partner ideale per organizzare una visita sul lago, una trasferta sportiva o un viaggio all'estero. Linee Lecco, da sempre in moto verso il futuro. Info 0341 35 07 59. lineelecco.it. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Rieccoci per il secondo tempo di Lecco Virtus Verona. Mi verrebbe da dire una partita che deve ancora cominciare, no? Perché di fatto nel primo tempo... No, scusa, io stavo invece guardando la bellissima inquadratura di Leven nulla con l'altoparlante in cima. Beh, comunque abbiamo la skyline dei distinti con gli alberi che, no, all'ombra di un resecone che non si vede naturalmente, con l'oscurità che è sempre comunque affascinante. Riga Monticeppi si stanno abbassare, che ci manca, perché siamo qua in studio, ci manca non essere lì ogni tanto, no, almeno. Però insomma questo ve lo raccontiamo dallo studio, quello che succede con i nostri inviati, naturalmente Albino Alborghetti che abbiamo sentito e Matteo Bonacina che poi ci racconterà attraverso le foto anche quello che succede stasera su DCN Sport. Troverete sia le foto sia poi gli highlights video nella partita, anche se oggi dovesse continuare così ci auguriamo di no, c'è ben poco da raccontare in immagini. Diciamo che partita, in tutta sincerità manca tantissimo fare la radiocronaca, sincero detto, proprio da chi per anni sono d'accordo con te, con Fausto in regia ha girato in lungo e in largo i campi più malsani, campi, Fausto, campi, diciamo, spesso campi di patate. Infatti io ho pensato ultimamente con la Vecom, mi è venuto in mente la Virtus Castelfranco, era una squadra dove non me la ricordo nemmeno, per arrivare, io me la ricordo bene, dove Redaelli rimase steso svenuto per terra con Baldo che era dovuto andare a bussare alla tizia dell'ambulanza per farlo arrivare. Attenzione, intanto in area rigore. Calcio di rigore per la Virtus. Sì. Al 40esimo un campanile inutile, buttata palla in area. Sono gli episodi nostri, attenzione. Dicevamo non è successo nulla. Peccato perché Eleven ha un chilometro rimessa di laterale, distanza. palla buttata dentro, colpo di testa e poi atterrato in area. Lora che alza la gamba e stende un giocatore. Sì, non si vede bene perché l'inquadratura è da qua praticamente fino a... sembrava che la palla è innocua, infatti stavamo raccontando le nostre era una palla inutile. Rigore per la Virtus. Lora che probabilmente è andato per l'anticipo e è stato anticipato dalla sempre i nostri episodi, questi qui, quelli della perché difesa. Poi quantomeno siamo al 90. Niente in 45 minuti, 40 secondi palla buttata dentro il rigore. Ma quantomeno siamo ancora. Questo è il calcio. Sì, ma avviciniamo un attimo la ripresa, non si capisce neanche chi tira. No, chi è Danti? No, penso sia Danti, però insomma veramente lo zoom, esiste lo zoom. Vabbè, è come essere in tribuna. Ok. Esatto. Vediamo Pissardo sotto la Nord che sta tirando e sembra Danti contro Pissardo. Vediamo se Pissardo fa il miracolo. Vediamo, intanto viene chiamata la linea, non sembra che ci fossero dubbi particolari sul rigore. Lora che ingenuo la gamba, ingenuo, ha steso proprio netto, parte niente, spiazzato Pissardo. 1-0 Virtus Verona. Lo diceva, stavamo ragionando tra primo e secondo tempo, la partita diciamo da 0-0 a prescindere da eventuali episodi. Infatti io
dicevo, vediamo, perché noi siamo bravi a farci male, appunto, ci siamo riusciti quantomeno subito, perché almeno adesso rispetto ad altre partite abbiamo il tempo di rimediare. Adesso ci deve essere però come si dice, la svolta, la reazione, la scossa, no ragazzi? No, perché stavo, quando è iniziato il secondo tempo, un aneddoto a me è venuto da ridere, perché stavamo parlando del cameraman di Eleven, che a un certo punto è iniziata la partita, la telecamera ha avuto uno scossone ancora adesso, come se si fosse intanto come se si fosse svegliato tutto un tratto e non si era accorto che era iniziato. Sì, ma è rimasta proprio la situazione, sembra tutto fuorché pericolosa. Infatti i ragazzini che sono in curva sud del sito regionale, da quando li hanno fatti entrare, i poverini non hanno visto ancora un Lecco degno di questo nome. Però cosa avevo detto forse io all'inizio della partita? Noi dobbiamo registrare, Lecco deve registrare questi episodi in difesa malsani, in cui su azioni estemporanee che non dicono nulla, perché quella lì era una palla campanile che veniva giù, che non avrebbe dato seguito a niente, un'entrataccia. È proprio testa, concentrazione, e come diceva una delle cose che invece ho condiviso con di Albina, diceva la cattiveria agonistica, mamma mia, palla fuori, non vanno lontano dal palo ancora. Sì, un tiro cross dalla destra, indovinalo te. Non si vede niente. Il Eleven non zooma più, è successo qualcosa, perché sì, ha la telecamera fissa praticamente. Tra l'altro che traballa molto, fissa perché cioè, l'immagine fissa non viene zoomata mai, quindi ricordo, siamo lontanissimi dall'azione. Ma addirittura siamo più vicini in linea d'aria. Se a me era capitato addirittura in primi tempi, non c'è neanche Fausto a Lecco a fare le riprese, di essere io sulla telecamera e io zoomavo. Io ho fatto anche di peggio. Io mi ricordo di aver fatto una cronaca con la telecamera da solo. Da solo mentre facevo la cronaca e vabbè. Non so come, però in qualche modo. Sì, però si può anche zoomare. Adesso Buso scambia con Zeglia che si accentra, poi però da solo. Palla che riesce comunque ad arrivare sulla destra a Iocolano. Simone nascosto, si accentra, la palla dentro, c'è loro chiudono bene. Che sbaglia. L'ora forse... Loro chiudono bene, l'ora no. Però, quindi sbaglia ancora un po', magari anche in crisi dopo il fallaccio che ha causato il calcio di rigore trasformato da Danti. 1-0 Virtus ai noi. Attenzione, bravo Melisala. Ora non deve sbandare il Lecco, perché poi subentrano anche le scorie negative delle ultime due sconfitte. In questo momento matura la terza, devi stare... sì, il Lecco ci vuole un episodio favorevole che possa dare la scossa. È entrato in una specie di loop negativo il Lecco e deve uscire adesso. Bravo, visto anche l'anno scorso in altre situazioni quanto può essere pericoloso. Adesso bravo uscire il Lecco, bravo Iocolano, 3 contro 3 da Iocolano, spalla contro spalla ad andarsene, sinistra va da solo, però se ne va in area, potrebbe andare il cross basso dentro, non riesce. No. Chi è questo? Buso. La palla è finita lontana perché è stato anticipato Buso. Sì, Buso è stato davanti anticipato. Alla porta, avrebbe segnato probabilmente. Sì, io l'ho vista dentro perché Iocolano ha fatto un'azione stupenda. Perfetta. Ha subito cambi, 2 Morosini, Kraia Galli. Riepilogando quello che ha fatto Iocolano, praticamente è partito dalla propria metà campo, ha fatto tutto il campo, ha saltato due avversari, ha portato sul fondo, ha crossato una bella palla e poi il difensore ha anticipato. Fiducia a Morosini dunque dopo la gara da titolare contro la Pergolettese, non buona va detto, ma comunque in crescendo quantomeno fisico, no? E sta ritrovando minuti. Giocatore che può dare qualità, vediamo se riproverà a dialogare con Iocolano là davanti. Iocolano questo però ha fatto anche... ancora non è pronto, ragazzi. E probabilmente aspetta magari dargli l'ultima mezz'ora. 20 minuti, mezz'ora. E comunque Iocolano ha azione anche di fisico, perché comunque è andato a sportellare. Anche perché aveva la possibilità di aprire sulla sinistra per Buso che andava tagliando, invece è andato da solo a destra perché proprio si è fidato, no? Kraia, Iocolano, molto bene, ancora. Limite dell'area, prova l'imbucata per Ganz che non arriva. Presso il migliore di gran lunga Iocolano fallo di Melisala, sì. Direi, se siete d'accordo, ma...
E comunque dopo aver dato a spallate col centrocampista, poi in area con i due difensori, è riuscito comunque ad arrivare sul fondo e mettere un bel cross basso. E detto Craglia, scusa, Ste per Galli. Craglia, Galli e Morosini. Forse anche qua, diciamo, Galli non aveva, ovviamente non può avere... E però vista la situazione di Lora, forse avrei aspettato un attimino a vedere chi dei due cambiare. Però Craglia comunque può dare un po' di supporto a Lora. Sì, un po' di vivacità. Noi abbiamo bisogno anche di recuperare palle, perché in questo primo tempo non ne abbiamo recuperate, per quello che ho visto, insomma. Adesso non mi sembra di aver visto tanti recuperi. Esatto, da parte del Lecco, adesso già 2. Craglia può essere... Sì, lui è un rubapalloni per eccellenza, quindi abbiamo bisogno della sua vivacità. Io mi faccio una domanda su Zironelli, che è forse la prima volta che mi viene in mente una mezza critica a lui. Vista la situazione degli esterni, ma perché non passa da 4 dietro? Perché se ti mancano gli esterni a tutto campo non puoi completamente rovinare, cioè bloccare di Lamasini e bloccare di Quasiglia. Piuttosto metti esterno Enrici e esterno Eseglia di qua, fai una difesa 4 che magari la sistemi anche un po', e rimetti Masini, Lora e Craglia nei loro ruoli, e i 3 davanti che sono sempre i 3 davanti, quindi non so, io concordo pienamente, perché l'utilizzo, il migliore utilizzo che si può fare di un giocatore è metterlo in condizione di giocare nella posizione, nel ruolo che più gli si addice, fatto salvo la necessità di riuscire, cioè della necessità per cui non hai possibilità di fare diversamente. Craglia qua, si è visto quello che può dare, no? Craglia con un altro recupero palla cerca vivacità, di dare vivacità. Lecco ne ha bisogno in questi ultimi 35 minuti, in questa parte di partita che ancora ci aspetta. Ci scrive su YouTube Angel Game: ragazzi, è persa. No, non è ancora persa, perché c'è tanto da giocare, deve cambiare l'atteggiamento, chiaro. Se entri in una qualcosa si sta vedendo di nuovo con l'ingresso di Craglia, sì. Se invece entri in un loop negativo, in un mood negativo, come è successo poi anche con la Pergolettese, allora si complica, o in altre situazioni. Lancio per Morosini che mette giù un buon pallone, non è perfetto il controllo. Però io cosa dite dell'entrata di Mastroianni al posto di Ganz? Attenzione, Eseglia che è troppo avanti, riesce in qualche maniera Metlica a portare giù il pallone, appoggiarlo ad Affara che poi va al cross, Pissardo che riesce loro non riescono a costruire niente su azione, poi rilancio. L'unico gol è arrivato, cioè l'unica occasione è poi stato quel lancio su cui hanno guadagnato il calcio di rigore, più per ingenuità di Lora, però va detto. Ci prendiamo un break. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. And I'm feeling Less normal, more Mokka. L'energia di domani è Opel. Simply Electric. Nuovo Opel Mokka. Scoprilo nei concessionari e su opel.it. Sala Luciano, concessionaria esclusiva Opel per Lecco e provincia. Via Fratelli Figini 10, Lecco. Salaluciano.it. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Riprendiamo intanto la cronaca. Mentre partivano storie di Instagram. No, stiamo provando a mettere la T dentro e non ci riusciamo. Non ci sta. Lora lancia bene sulla destra? No, anticipato io. Non benissimo. Bene, ma non benissimo. L'intenzione era buona, l'esecuzione un po' meno. Lora ancora in anticipo, e tra l'altro si è alzato un po' il baricentro del Lecco adesso. No, però stavo dicendo che adesso c'è un po' più di convinzione, anche se bella bella giocata di Morosini, che poi si prende anche il fallo di Pellacani, che è ammonito. No. Già ammonito, mi sembra di no. Fausto dice l'unico ammonito loro era Metlica. Iocolano prende palla sulla tre quarti, vediamo se prova
No, non prova lui da solo, ma con la manovra. Dobbiamo riuscire però ad arrivare a concludere, perché Enrici, c'è grande traffico lì. Vediamo, pensa al cross, va dentro, c'è l'affossamento di Morosini senza farlo, anzi di Gans, senza farlo, poi Kraja scivola, ma riesce comunque a rimanere sul pallone. Merli Sala, chiamato in avanti, guarda l'area, fa partire un bel cross, Morosini però è coperto, ma c'è che stiamo schiacciando adesso. Masini, Lora. Tiene viva l'azione Lecco, Enrici, ancora un bel cross, però Giacomello questo però affidabile. Poi ci stiamo provando 2-0 del Padova sull'Albino Leffe, dilaga il Renate con Legnago, 4-0, 1-1 fra Trento e Pergoletesi. Io vado a vedere chi ha segnato il Renate, perché Galuppini. No, però dovevamo svegliarci prima, cioè non dovevamo aspettare l'1-0 per iniziare a giocare. Vero che i cambi fino adesso è andato. No, dopo Galuppini è stato Ciachir, Maestrello e Cileghin. Dunque non ne ha fatti altri. È un peccato buttar via. Kraja, un altro pallone recuperato. Anche c'è il break 4 contro 3 ancora. Anche Battistini dalla prima cerca di andare per conto suo non e fare sbaglia. Fallo. Poi segue e va a far fallo in una zona di campo in cui ormai ma lo portava sulla perché non sei sbilanciato. Qui errore da un giocatore esperto come Battistini, che è un 94. Spiegando l'azione, c'era il difensore che era in difficoltà, doveva cercare di liberare la palla, si stava portando in calcio d'angolo e purtroppo l'ha appena sfiorato e giustamente il difensore si butta a terra. Si è proprio visto che Battistini avrebbe commesso fallo, perché l'ha inseguito. Però sta rinculando verso la propria linea di fondo, è inutile andare a far fallo lì, torna indietro. Diciamo è stato molto furbo l'avversario, che al primo sfioramento è andato a terra, però è stato ingenuo. 58esimo, anzi direi 59esimo ormai, serve veramente la scossa. L'Ecco ci sta provando in qualche modo, ma ha bisogno di un episodio per rimettere in carreggiata questa partita. Diciamo ha preso un po' la scossa, l'ha presa dal... Non te ne faresti tantissimo, però diciamo che un po' la scossa l'ha presa proprio dal rigore dello svantaggio. Adesso ci prova, ma viene fermata da Morosini l'azione della... Forza ragazzi. L'azione della Virtus. Recupera subito un pallone, Morosini da dietro, è anche caduto ma è riuscito senza fallo. Sì, però è buono il fatto che comunque Morosini... Il ritorno di Iocolano troppo lungo qui per... Che Morosini si triangolazione sulla tre quarti tra Masini e Iocolano. Sì, ma la palla di ritorno è finita. No, è buono che Morosini si spenda così anche in ripiegamento, perché vuol dire che sta prendendo forma. Rincorrendo l'avversario, quantomeno qua ha usato molto l'esperienza, perché non se l'aspettava, gli è arrivato un po' furtivamente alle spalle, senza commettere fallo è riuscito a recuperare il pallone. C'è bisogno naturalmente della qualità di Morosini. Mi sembra di aver visto Mastroianni che si sta scaldando. Vediamo perché la domanda, visto che l'hai citato, penso che a questo punto ci voglia l'inserimento da davanti. Kraja, terza palla recuperata. Kraja ha avuto un grande impatto sulla partita, una scossa, una vivacità. Gli viene fatto fallo, ma lui stesso ma adesso c'è una velocità nella manovra dell'Ecco che dialoga anche di prima con velocità, portando avanti diversi uomini. Un altro Lecco per adesso. Kraja prova addirittura è un gol! 1-1! Lo stavo dicendo, bellissimo l'inserimento, bravo, quello che tira da casa sua, ma fa gol. Questa qua ci voleva. E poi adesso mettete la palla al centro. A 35 metri abbondanti, nessuno che va a contrastarlo, allora prova una conclusione che va sul palo. Sorpresa portiere, alla destra bassa di Giacomello e Scaglia fa 1-1. Diciamo che se il mio portiere non prende un tiro del genere, vado e gli tiro una sprangata sui denti, perché da 35 metri ha avuto tutto il tempo di prepararlo. Esce Gans, entra Mastroianni. Sì, perché poi dopo la palla gli è anche un po' rimbalzata davanti, però che scossa, stavamo dicendo, ha dato la scossa in campo, Kraja rincorrendo gli avversari, la dà anche sul risultato. Ha fatto correre tutta la squadra, perché da quando è entrato lui ha recuperato non meno di 3 palle, e questa azione è nata dal suo recupero palla. Poi, come giustamente dicevi tu Stefano, il giocatore che ha tentato di fargli fallo è caduto, lui è andato avanti, l'azione l'ha costruita tutta lui praticamente. Eccellente, ci voleva
l'inserimento di questo giocatore che ha dato l'impulso per poter cambiare il ritmo alla squadra. Adesso ragazzi bisogna stare attenti. Credo che ormai non si può più prescindere forse da lui, perché adesso attenzione, è lo stesso Crai che questa volta ha avvantaggiato dal non controllo dell'avversario. Poi Morosini no, non c'è fallo, però sempre per la Vecom, per la palla. Attenzione, la palla dentro per Marchi, la tecca scivolata di Battistini che disturba ancora loro, quantomeno Marchi. Poi Enrici riesce in qualche maniera, non sembrava nemmeno a guadagnare la rimessa laterale. Quando ha caricato il tiro, se non dico sembrava velleitario, era da fermo. Sì, ho detto vai, tira, sarà il classico tiro prova in alleggerimento quasi, no? Non ci sono compagni liberi. E invece ha calciato bene, con forza, la palla si è abbassata proprio negli ultimi metri e Giacomelli è stato sorpreso. Sì, è stato un tiro. Però devi provarci, ecco, per segnare, non ci proviamo spesso. Palo, e poi è arrivata proprio all'altezza del terreno sulla linea di fondo. Il portiere... Tanto c'è un giocatore che sta male del Lecco, no? Visto si è preso un colpo alla gamba. Sì. Forse Masini? No. Dovrebbe essere Battistini. No, mi sembra Masini, perché... Siamo giunti al 63esimo. Intanto che cerchiamo di capire chi è, ci prendiamo un breve break. Non sembrano malati quando sono felici. Per questo noi di Make-A-Wish Italia realizziamo i loro desideri, perché una gioia straordinaria è anche una cura straordinaria. Se ci aiuti, andiamo avanti. Dona al 45584 con SMS o chiamata da rete fissa. Underlacti. Rientriamo perché ci sono anche dei messaggi, gol, dai così miau, poi ormai il tuo miau è diventato celebre in tutta Lecco, Beppe, God, Angel Gamer, intanto esce Marchi, dobbiamo attaccare da subito. Amadio. Sì. Diciamo che siamo stati passivi, anche però c'è da dire che sono entrati i giocatori che permettono forse questo tipo di transizione, cioè Kraia che porta avanti anche palla, una linea, attenzione che è un giocatore di esperienza anche di categoria superiore. Marco Amadio, classe 99, entra a posto di? Non so, non ho ancora segnalato. Di Marchi, scusa, del 32, mentre adesso esce Danti ed entra Nalini, che Nalini signor giocatore. Allora, Nalini per Danti, esce Marchi ed entra Amadio. Yes. E prima comunque secondo me Crai ha visto praticamente la linea di attacco nostro schiacciata sulla linea di difesa loro, non c'era spazio né per né per un passaggio in profondità, ha provato e... Comunque bravo Stefano. Ha ricordato un po' il Masini, il secondo gol. Il Masini di qualche tempo contro il Legnago, che è andato anche lui su quell'angolo di basso. C'era stata la punizione battuta subito e ha tirato una sventata da lì. Quindi diciamo che c'era anche meno inerzia dell'azione. Sì, qua non era lì proprio da fermo. Dicevi Beppe, scusa? No, mi riallacciavo a quello che diceva Stefano, che anche noi, tutti gli avanti, sono sempre tutti in linea sulla linea dell'area. Qualcuno non viene, potrebbe anche essere che qualcuno venga incontro al giocatore per ricevere e entrare in area, cercare di fare un dai e vai, muoversi. Invece li vedo tutti statici in linea su azioni di movimento, parlo non di calci di punizione come quello che sta battendo adesso il Verona al 66esimo, tre quarti di destra, la punizione, messa dentro bene, la spizzata e c'è la rete. Il gol della Virtus, mi sa che aveva fatto un miracolo. Sì, la palla è rimasta lì, nessuno è andato a contrastare il giocatore. Ancora una volta palla buttata dentro in area e niente. È possibile fragili che prendiamo gol su palle inattive sempre. Vediamo che stavolta il replay c'è. Tanto Faedo ha segnato, colpo di testa, miracolo e Merli Sala che si addormenta. Pittarello aveva colpito di testa. Poi Merli Sala che non segue Faedo, che invece va a fare tappin da 0 metri. Ma avevamo invertito l'inizio della partita, si è riusciti a pareggiare, adesso ha inserito Mastroianni, si poteva cercare di... Il primo tiro in porta, prima azione decente loro, gol. Ma tutti così li prendiamo, ma è possibile che su palle inattive
non riusciamo a liberare. Nuovo vantaggio ospite con Faido, dunque confermi? Sì, Masini, Giacomelli in difficoltà. Iocolano ha calciato, Masini. Sì, un tiro si è girato, ha stoppato la palla all'interno dell'area. È entrato in area da sinistra e si è girato. E il portiere con i pugni da terra. Sì, ha un po' di difficoltà, la prima volta Giacomelli in difficoltà, oltre alla rete ovviamente incassata. È una parata importante di Giacomelli. C'è il calcio d'angolo dalla sinistra dell'attacco. Una volta è che la mischia è favorevole per noi. Ma soprattutto quello che mi fa specie che noi le torri le abbiamo. Va Morosini, la palla dentro. Anche solo cercare, non siamo riusciti a sorprendere. Una mischia, qualcosa di sporco, no? Tanto raramente riusciamo a concretizzare il nostro vantaggio, mentre invece si è visto classica palla buttata dentro da calcio piazzato, ancora una volta un'azione sporca, un qualcosa poi adesso cominciano ovviamente, questo qua è morto, vabbè, ma questo è normale. Pellacani a terra, sì, Pellacani che è stato forse lui ad anticipare Giacomel per questa palla che era stata battuta anche bene nell'area piccola. 2-1 per la Virtus Verona, è durato veramente lo spazio di un attimo il pareggio del Lecco, siglato da Kraja con una botta a 35 metri. E vabbè, Lecco che dunque ancora sotto. Arrivano le foto di Matteo dallo stadio. Vediamo adesso il giocatore della Virtus che si rialza. Immortalano proprio nel momento in cui Kraja scarica il destro che batte Giacomel per il provvisorio 1-1, ma poi Faido, lesto come una faina, va a insaccare sul tap-in dopo la parata di Pissardo. No, ma si vede proprio ottimo che Faido taglia dal dischetto della rigore verso il primo palo e Merli Sala lo lascia andare. Merli Sala l'ha lasciato andare, Merli Sala un po' in calo nelle ultime partite. No, ha chiamato il fuorigioco perché era stato sorpreso. Sì, perché ormai non ce la facendo, non lo riprendeva. Sì, no, dico però dopo la partita anche con il Renate ha un po' accusato il colpo anche lui, ovviamente. Mastroianni che gioca sull'estrema destra, l'impegno è sempre lo stesso, è calato un po' di rendimento come altri giocatori. La palla serve ancora un'altra scossa, era appena arrivata, purtroppo Lecco aveva cominciato a giocare in questa partita bene, tanto c'è, ma è tutto da rifare, non si capisce perché Eleven ha cambiato inquadratura, non si è capito cosa sia successo, rimessa laterale per la Virtus Verona con Daffara probabilmente sul punto di battuta. 70esimo, 20 minuti, vediamo se c'è spazio per Tordini in questo finale. Tanto Merli Sala rilancia in avanti dove non arriva Mastroianni, Morosini prova a rimorchio a tenere viva l'azione, non ci riesce. Lonardi la riconquista e lancia palla in avanti, Kraja recupera il pallone e poi combatte ancora a spalla contro spalla con l'avversario. Allora 4/5 palloni recuperati e Zegliak, Battistini, poi Kraja ancora. Ha avuto un grande impatto, oltre naturalmente al gol, no? Non fosse solo per il gol, ha fatto tanto fino adesso. Kraja ha dato scossa veramente recuperando tanti palloni e rigiocandoli ai compagni. Ecco che ora costantemente nella metà campo dei veronesi, ma sotto di un gol ancora. Palla dentro Mastroianni, Giacomello anticipa. Però è difficile con questi cross da 3 quarti sono morbidi, è vero che abbiamo davanti Mastroianni, ma i cross da 3 quarti facilitano sempre il difensore perché deve guardare davanti. Mastroianni che non è riuscito per adesso a vedersi perché non è stato mai servito palla al piede. Sta solo cercando di muoversi un po' là davanti, ma non ha ancora avuto modo. Anche perché da quando è entrato fondamentalmente non è successo niente. No, solo episodi. Tanto c'è fuori gioco di Mastroianni che aveva determinato il pareggio e poi la punizione che ha fatto scaturire il gol della Virtus Verona, e tra l'altro diventano veramente tanti gol subiti, no? Dal Lecco, perché questo l'avevo detto senza voler farmi il cielo del sono 14 se non sbaglio in questo momento. Tanto va giù 16. Però erano 14 prima della partita. Sono troppi queste situazioni che subiamo e il Lecco non è ancora riuscito a mettere mano. Secondo me è una questione anche di prontezza, reazione alla palla in mezzo, perché gli avversari arrivano sempre prima rispetto ai nostri. Tra l'altro sul Tirol ha incassato un gol solo, ragazzi. Questa è una statistica che mi era sfuggita fino adesso. Addirittura un gol ha subito, sì.
Assurdo, assurdo, è primo. È primo in classifica con una Fai gara in credo che ha meno. 8 vittorie e 14 gol fatti, quindi per forza di cose... Cortomuso, diciamo. Cortomuso. Ma fallo ancora c'è una munizione. Morosini è munito? No, mi era sembrato di vedere l'arbitro che alzava il braccio, ma... Sì, anche a me alza il braccio con la mano aperta, sembra che abbia in mano il cartellino, invece nulla di fatto. Calcio di punizione nel cerchio di centrocampo per la Virtus, 72esimo, c'è un cambio, vediamo chi entra. No, niente da fare. Ci trae in inganno la zoomata, la prima zoomata che fa l'operatore di Leven. Pensiamo a un cambio perché va verso le panchine, invece no. Palla in mezzo. Il colpo di testa all'indietro un po' rischioso. Faccio una domanda: Pissardo sulla parata sul colpo di testa di Pettina, come si chiama? Pittarello, da cui Faedo. poi arriva di Faedo, poteva fare meglio? A parte che non si vede. Io non l'ho vista tanto bene perché c'era un nugolo di palla è rimasta lì. Non ho visto se poteva prenderla oppure magari lateralmente. E rimane lì davanti, arriva poi Faedo che anticipa tutto. Mi è sembrato che il colpo di testa non fosse proprio sì, è stata una spizzata, quindi magari però così indirizzata in porta, pericolosissimo tale adesso. Prendiamo un cambio mentre c'è Mazzolo che esce e lascia il posto a Nicola Danieli. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio. E dopo la squadra sfidante ecco scendere in campo i nostri giocatori. Ma cosa vedo? Tengono sulla storica felpa della C Lecco. Ragazzi, momento da brivido! Si alzano tutti! Un coro unanime! È arrivata la riproduzione della storica felpa dell'AC Lecco. Dopo oltre 60 anni, ora puoi indossare l'emozione della squadra che ha segnato la storia della nostra città con la promozione in Serie A. Disponibile nelle taglie S, M, L, XL, la trovi su www.shoplc.it. AC Lecco, la passione continua. www.leccochannel.it 24 ore al giorno di musica e sport. Giallo per Crash intanto. Sì, stavamo parlando con Stefano del fatto che abbiamo tante torri, ma fai fatica sulle palle. Cioè non ne pigliamo una di testa su calci d'angolo né in avanti né indietro, su calci di punizione indietro, e hai Zeliak, Merlisala, Battistini, Enrici, Mastroianni e al limite anche Kraia, che mi sembra uno che si può arrabattare sui calci e Morosini, che anche Morosini. Eppure non la vediamo mai. È questione di altezza, è questione di posizionamento tanto continuano a cadere. Organizzazione. Bravo. Perché se vieni colto tutte le volte di sorpresa vuol dire che c'è qualcosa nell'inquadramento dei giocatori che non riesci, vengono tutte le volte anticipati. Avere il senso della posizione per un giocatore sui calci di punizione da fermo, sulle palle inattive, è fondamentale, forse ancora più dell'altezza. Ma forse tra le altre cose anche io quello che continuo a dire, proprio attenzione, cioè quella cattiveria agonistica che ti porta anche a essere attento in ogni occasione, in ogni situazione di gioco, come Merlisala che non segue il giocatore, oppure l'anticipo. Intanto tra l'altro mi sembra che Zeliak e Masini abbiano invertito le posizioni. Sinistra Zeliak, a destra Masini. Enrici adesso prova a spostarsi avanti, vediamo Battistini, il lancio sul secondo palo, Masini, proprio lui che trova la deviazione, però insomma questo cambio di gioco, lancio lungo / cambio di gioco di 40 metri sulla destra con la difesa piazzata, l'uomo lungo che arriva male sulla palla, non puoi buttare via questi palloni. Tra l'altro Masini si è inerpiccato molto in alto, eppure ma devi provare a giocare palla a terra in maniera diversa, arrivare diversamente davanti, e bisogna provare a calciare come ha fatto Kraja in occasione del gol. L'unica volta che abbiamo tirato abbiamo segnato. E comunque quello che andiamo dicendo da tempo, il Lecco ha giocato bene quando ha duettato a palla a terra, è che quello che entrando con triangoli meglio, però non lo stiamo facendo. Esatto. Perché poi ricominciamo a buttare palla lunga come facciamo lo scorso anno. E Iocolano nel frattempo appunto con questo tipo di gioco è sparito. Perché lo salti a piedi pari. Esatto.
Tanto vediamo Masini che lotta, un po' in Merlisala. Sportellate rimessa Lecco. Palla nostra, nel frattempo comunque se ne sono andati 7 minuti in cui il Lecco praticamente non ha costruito niente. Dopo la rimessa qua è rimessa frettolosa e alla fine costretti a sparare la palla in alto, lunga, e sortito la palla persa. Ha subito molto il colpo psicologico del gol. Non se l'aspettavano. No, perché la partita stava girando. Sì, pensavano di aver invertito la rotta e invece... Tanto fallo di Merlisala. Adesso la partita è diventata anche molto spezzettata. Sì, molto nervosa. Sono 5 minuti che il gioco si interrompe frequentemente, quindi non riesci neanche a dar ritmo al tuo gioco e di conseguenza adesso, vabbè, non dico niente. Punizione per Verona. Punizione a specchio rispetto a quella del gol, forse un po' più arretrata questa. Sì, più arretrata. 78esimo, 1-2, come vedete sulla grafica. Battuta, confusione al limite dell'area, Morosini riesce alla fine Battistini a rilanciare, poi Giocolano non guadagna il fallo. Solo Giocolano che va a terra nel contrasto con l'avversario, ma non riusciamo più a portare palla davanti. Mastroianni veramente non ha... E non gli è andato un pallone che uno. Ha lasciato un pallone. Masini recupera. Poi continua a buttare questi palloni, non c'è nessuno davanti, li regaliamo a Giacomel. Poche idee e ben confuse. Diceva la mia prof di inglese a Badone. Sì. Attenzione adesso il Kraia. No, non è Kraia questo. È Enrici che riesce a recuperare il pallone, guadagna il fallo, bravo. Calma ragazzi, non buttiamo giù la palla per niente. Okay. Stiamo buttando via troppi palloni mentre c'è ancora tempo certo che poi dopo perdi 2-1 ancora, 78esimo, mancano 12 minuti, senti l'ansia, no? Di dover recuperare. È il momento di se posso dire a questo punto qualcuno sta svestendo la pettorina. A questo punto quantomeno portare a casa un punto diventa fondamentale, perché se perdi ancora è pesante. Un punto, 3 sconfitte di fila non va bene. Un punto vediamo se c'è rimessa. No. Riescono a evitare la rimessa laterale in un primo momento, quelli della Virtus, e anche in un secondo. E anzi, no, se la guadagnano, anzi nel terzo. No, è nostra. Vai Kraja in mezzo. Dai, attenzione. Adesso corrono subito su di lui, hanno capito. Masini aspetta Merlisala, ma ovviamente è un po' troppo forse. Masini preferisce andare dall'altra parte dove c'è Lora che appoggia Enrici. Poi Zeliak col destro, il cross è bello, Giacomella vuota, la palla sul secondo palo, Merlisala e Morosini nell'Ecco, Morosini con la Morosini, tutto regolare. Merlisala ha sbucciato. Stavolta è un'azione sporca e toccata. Ma è una affare giocata, primo gol sporco, davvero brutto dell'Ecco, ma ci voleva. Vedete, Merlisala che arriva dopo, allora bello il cross di Zeliak, poi si la palla su Morosini, Merlisala calcia e poi di ginocchio da terra, degno di mai dire gol dei tempi, perché allora dopo il colpo di testa di qualcuno, non so chi, in area sul cross di Zeliak, la palla va sulla destra, Merlisala ha tutto il tempo di calciare, inquadrare la porta, ma calcia di là, cioè tipo classico di mai dire gol, per capire i nostri amici a casa, e colpisce Morosini volontariamente che insacca. Secondo me ci ha provato Morosini a toccarla con l'unica parte del corpo, perché da terra quel ginocchio si lamentano loro di un fallo, ma era più fallo su Morosini. Dai, 2-2 comunque, ragazzi. Consiglio a tutti di rivedere le immagini. A me sembra che Morosini era per terra perché qualcuno si è appoggiato sulle sue spalle e l'ha tirato giù. E invece loro si lamentano del fatto che sia Morosini ad aver fatto fallo. Io ho visto che il difensore l'ha tirato giù. Giacomella anche lui probabilmente ha dei problemi di morti, cioè una serie di... Vabbè, Giacomella probabilmente è andato a vuoto. Mentre stanno cercando di capire cos'è Giacomella, ci prendiamo una breve pausa. www.leccochannel.it The Blue Light Blue Radio.
Viaggia comodamente con Linee Lecco, il miglior servizio di bus a noleggio a tua disposizione. La nostra flotta I Promessi Sposi è composta da 9 autobus moderni e confortevoli. Gli elevati standard di sicurezza e di qualità ambientale sono una garanzia di servizio impeccabile per soddisfare tutte le vostre necessità. Linee Lecco è il partner ideale per organizzare una visita sul lago, una trasferta sportiva o un viaggio all'estero. Linee Lecco, da sempre in moto verso il futuro. Info 0341 35 07 59. lineelecco.it. www.leccochannel.it. 24 ore al giorno di musica e sport. Giacomello non ne vuole sapere di rialzarsi. No, ma questa è veramente la buffonata. Si è rialzato, stava per riprendere il gioco, poi ha deciso di risedersi. Giacomello si è rialzato, è andato a protestare dall'arbitro e poi ha deciso di risedersi. E poi si è riseduto e ha mandato a quel paese l'arbitro. Ormai giocano naturalmente con tutto quello che possono utilizzare, no? I giocatori della Virtus per cercare di far trascorrere il cronometro. Le peggiori un dente? Sta lamentando stanno facendo un'otturazione in diretta. Fausto, forse può essere perché è da 3 minuti. Scusa Stefano, a che minuto abbiamo segnato? 80esimo. No, 80esimo forse, questo lo dico subito. No, perché siamo già giunti all'83esimo. Sì, i giocatori della Virtus addirittura si scaldano talmente tanto tempo che siamo fermi. Sono passati 3 minuti e non siamo venuti a capo. Non so, perché l'otturazione non è velocissima da fare. Il portiere, d'altra parte hanno deciso che di perdere il portiere è l'unico con cui non puoi prendere. Perché non? Sì, è vero, il portiere, però non uscire dal Nakari. Tonsille ci segnala Fausto. Ci segnala che è un intervento alle tonsille. No, noi scherziamo, però siamo sul 2-2 e ci sarebbero 7 minuti più recupero da giocare, ci sarà un recupero, speriamo a questo punto robusto, ma puoi ancora giocare per vincere. Siamo al limite dei 4 minuti dopo. Dicono che abbia un taglio sotto il mento. Sì. E ha fatto segno proprio. Vabbè, comunque non si gioca più a Rigamonti. D'altra parte il portiere senza portiere non fa entrare il portiere di riserva. Ma io non ho capito cosa stiano lamentando però i giocatori della Però si era alzato, scusa, se aveva il taglio. Si vede che poi dopo ha subito ancora si vede che alzarsi la pressione diminuire, non azzardiamoci. Ha spillato un po' di sangue, quindi ha riperso pressione. In interpretazioni sanitarie, ma vabbè, almeno tornando al discorso, almeno siamo riusciti a. Non si gioca più, 84esimo. Ma andiamo già al finale. Quando sono così feriti si abbattono sul posto. Ho abbattuto, va lì seduta stante e via, tra l'altro. No, almeno siamo riusciti a pareggiare, cosa che personalmente avevo accantonato come idea. Almeno Eleven potrebbe almeno far rivedere magari il gol. È successo di tutto nel gol comunque, no? Il cross, colpo di testa di non so chi nella mischia, palla che va a Merisala che ciabatta la conclusione e praticamente la calcia male, ma prende Morosini davanti all'area piccola. Morosini in spaccata più o meno volontaria, inquadra l'angolino. Ma se anche avesse un taglio al mento, gli metti un po' di quei punti rapidi, due punti rapidi in cerotte e via. La partita finisce così come buon Geppetto Stammo, vai in panchina, ti fai cucire un attimo in diretta e poi rientri. Andiamo a vedere se ci sono risultati dagli altri campi. Allora, visto che a Rigamonti Ceppi da 5 minuti abbondanti ma gli sta facendo proprio un'operazione perché stanno tagliando tagli e cuci. Il buon Giacomello, poverino, sarà fatto anche male ovviamente, però ma a questo punto rifai vedere l'azione per capire. Cambio 5 minuti, perdi 5 minuti e poi ci vuole il cambio. Io ho matto su queste cose. Si riprende. Sì. Più di 5 minuti, è quasi 6. No, aspetta però, vediamo. Sì, si riprende. Vabbè. Vediamo quanto recupera, perché dopo il gol non si è più giocato. Mi sembra di vedere che non ha Cerotti. Anzi, proprio non si è più giocato, infatti battono. No, ma non è neanche un Cerotto Giacomello. E cosa hanno fatto, scusa? Veramente quando ti tagliavi la barba una volta che c'era quella la rasatura metti i pezzettini di carta igienica sotto, esatto. Vabbè, non abbiamo capito. Ragazzi, non facciamo stupidate. 5 minuti perdiamo palla sull'Ina. Brutta.
Allora, palla persa sulla linea dell'auto nel tentativo di farla uscita, recuperata, messa dentro subito per la corrente Pittarello che calcia da 3 metri, però calcia addosso a Pissarro. Mi dispiace tantissimo, e vi giuro che mi dispiace tantissimo, ma Merli Sala oggi te l'ho detto, è un pericolo ambulante, ragazzi, e mi dispiace tantissimo per Ivan, ma oggi è veramente un pericolo ambulante. Ha cercato di difendere la palla finché uscisse sul fondo campo, un giocatore ha desistito, l'altro invece l'ha rincorso, gli ha rubato palla, ha messo in mezzo e il giocatore della Verona ha rischiato veramente perché non ha tirato con decisione, ma ecco, adesso il fallo è loro. Mi è sembrato che ha fatto ponte, non ha fatto ponte, non ha fatto ponte, è lui che è saltato sopra. Esatto. Attenzione perché è la solita punizione questa è veramente tre quarti campo. Qua niente, c'è da sempre tirare il fiato e 87-30 virtuali perché effettivi se ne sono giocati minimo 5 minuti sono andati. Sì. Tanta attenzione al 24 Metallica. Qui bisogna metterci attenzione, ragazzi. 2-2, 88esimo, ma ci sarà un recupero robusto, perché si è giocato per 5 minuti per un infortunio non meglio precisato già. Al 97esimo penso che si arriverà. Metallica la palla dentro, è uno schema, c'è un giocatore della Virtus, vorrebbero un altro rigore, ma attenzione, riescono comunque a tenere palla sul lato corto, ancora Metallica, palla nel cross, va sul fondo. Palla bassa, Mazzini ribatte ancora Metallica, il cross dentro, Pissardo. Dai ragazzi, dai, che ne usciamo. Quantomeno facciamo passare un po' la... Ci rialziamo, facciamo passare un po' l'ondata, no? Perché loro dopo la rete subita hanno spinto per ritornare. Siamo andati subito in difficoltà, tra l'altro noi. Tanto qua a terra di punizione per noi munizione. Zeliak sia a terra per un colpo. Dici giallo? No, perché alza molto la mano infatti, o ha il cartellino incorporato nella mano, no? A me è sembrato di aver visto. Fa un saluto anche. Un saluto igienico. Ma già la seconda volta che vengo ingannato. C'è un cambio, dentro 11 per noi Purro esce Hermes Purro al debutto stagionale, esce Lora, probabilmente mette Masini centro e Purro la sinistra. Vediamo se vuole in questi minuti finali. Purro va subito, Zeliak è di qua a destra, va subito a sinistra per buttare dentro probabilmente qualche pallone o sgroppare magari, no? Visto che la Virtus ci sta provando a vincerla, magari ti sbilanci, Purro a gamba. Mi sembra i primi minuti di Purro di stagione. Quest'anno mi sembra di non averlo mai nominato, infatti. Infatti mi sono sempre chiesto perché no. Infatti Morosini vicino. Calcia subito ancora. Conclusione di grado dei 35 metri che si abbassa. Attenzione, la palla rimane lì. Finisce a terra un giocatore del Lecco. C'è il fallo di Merli Sala, però. Ripetiamo, c'è stato Morosini che dalla tre quarti campo ha tentato di tirare in porta, appoggiato sulla destra per Kraja che ha replicato lo stesso identico al centro, però infatti sembrava un po' Van der Sar Giacomella, non so se voi ricordate, al centro della porta in ginocchio col bagger diciamo che gli stava arrivando addosso, non se ne sentite, ma hanno appena ricucito 7 minuti. 7 minuti di recupero. Almeno 97. Si entra adesso però sono pochi perché 5 minuti non hai giocato, al netto di quei 5 minuti di 2 minuti di recupero. Infatti avevo detto almeno 7. Con 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sostituzioni. Poteva dare i 15 del tempo supplementare a questo punto. Fondamentalmente no, 15 magari no, ma 10 minuti di recupero, 9-10 non sarebbero stati scandalosi. Sì. Iocolano intanto riesce ad andare via sulla destra, il cross deviato, sì, deviato. No. Giacomelli si arrabbia con Iocolano che chiedeva il calcio d'angolo. E occhio che ti si apre i punti, cioè attento anche te. Noi scherziamo, scherziamo, fortunatamente sta bene, non è stato niente di grave, però si sono persi 5 minuti che... Tanto bravissimo Enrici oggi, li hanno recuperati in parte. Morosini se ne va la grande in mezzo a 2 uomini e poi viene trattenuto. Qua ci sta il giallo, infatti viene rincorso giocatore Cella, no? No, non è Cella, è un numero 2. È stato ammonito, io non oso più dirlo. 23, sì, ammonito, Pellacani. Perché a questo punto... No, è Daffara.
Infatti mi sembrava un numero singolo da Fara. Vabbè, poi mi è sembrato il 23. però punizione nostra. Fallo netto, punizione. Sì, Morosini ha avuto un'ottima giocata. Vediamo se si riprova ancora per Kraja, che è ancora lì bello libero, ormai non lo guarda no, nessuno. se ne va. Morosini, palla dentro, messa Mastroianni fuori. ha toccato ancora Kraja, un po', ragazzi. arriva lui la palla. Merlisala c'è vicino a lui Masini, preferisce Zeliak, alla fine arriva la palla Masini che prova un numero, poi Zeliak riesce a tenere palla. Nostra, dai. Scintille, ovviamente. Sì, sono molto nervosi quelli del Verona. Dai, che magari questa volta tocca a noi farlo nel finale. Iocolano, il cross bello, la spizzata non va in porta però di Masini. Ci sta provando però il Lecco. Zeliak ancora, Iocolano. Probabilmente fallo Zeliak, qua ha fatto ponte probabilmente. E qua mi sa che questo gol gli ha dato fastidio, se pensavano di avere la vittoria in mano e invece... E poi secondo me però c'è anche il Carrione che sta provando a portare a casa il pareggio. Dai il terzo gol, scrive ogni volta che arriviamo lì fischia qualsiasi cosa. Marco che ci scrive dai Lecco, dai io ci credo, ci crediamo, ci dobbiamo credere in questi. Siamo al 93esimo, 4 minuti, dai. Però si può provare a fare il colpaccio. Sì, magari se Mastrani non l'ha mai toccata. Gian Erminio 1-1 con la Propata. Fallo per il Lecco. Noi. Sì. Prosesto in vantaggio a Seregno 1-0, gli altri non ci sono gol. Derby della che cambiano i risultati. 0-0 del Mantova a Fiorenzuola. Lecco ci prova in questi ultimi 4 minuti. Masini. Iocco poco ma Iocco Iolano. Kraja centralmente. Giostra la palla, adesso siamo sulla tre quarti campo. E loro molto, comunque con le linee molto vicine ovviamente, no? Adesso prova ad andarsene Purro che se ne va e viene atterrato. C'è fallo, sì. E non ha fischiato. No. Dai, calcio di Purro. C'è l'angolo. No, angolo. Però che accelerazione Purro, tipo oratorio, lancio la palla e poi parto. Sì, anche quasi fatto male. Ecco perché è entrato Purro in questo finale, per provare questa accelerazione. Morosini sul punto di battuta. Calcio d'angolo, vediamo se dà una... Appunto, un angolo ogni tanto. Palla inattiva riusciamo a farlo noi. Il potere c'è il labbro rotto, quindi ha paura. Va, no. Spizzata ancora calcio d'angolo. Chiamano il fallo di mano i giocatori del Lecco, rimessa dal fondo. 94esimo, se è andato un altro minuto dei 7 di recupero concessi. Calcio d'angolo. Giacomello ora se la prende molto comoda per battere adesso andrà ovviamente dall'altra parte. Certo. Anzi no, torna di lì. Anzi no, aspetta, forse va di là. Torna di lì. Vediamo, 94esimo, 3 minuti, 2-2, 180 secondi. Partita saliscendi per il Lecco. Però diciamo che il secondo tempo loro non hanno fatto praticamente 2 episodi. Prima del 2-1, perché dopo il 2-1 qualcosina hanno fatto. Ma fino al 2-1 era il Lecco che stava meritando più del pareggio. Fallo qua però non ci voleva. Perché consentiamo di giocare avanti nella metà campo nostra. Abbiamo giocato poco nei minuti di recupero, molto spezzettato, molti falli. Adesso bisognerebbe riuscire a fargli fare l'azione in modo da riconquistare il palla e andarsene invece che... Abbiamo le energie per farlo? Beh, c'è Mastroianni e Purro, sono entrati Masini e Masini è sempre fresco. Io comincerei a preoccuparmi. Masini non è mai stanco. Della palla in mezzo. Sì, perché adesso possono scodellare dentro dalla tre quarti, ma sono saliti tutti 95, 2 minuti al termine. Ma io spero che invece per la Virtus che la battano dentro così noi ripartiamo. Palla dentro, via Morosini sbracciato, trattenuto, c'è fallo, non una munizione, anzi no, rimessa laterale, no, credo fallo sì. Viene richiamato un componente della panchina del Lecco che si era precipitato a prendere palla. Tanto Merlisala ripartire subito l'azione. 95-20, c'è meno di 2 minuti. Devono buttare giù la palla a questo punto. Ma non pressano tanto perché cercano di ostacolare subito l'azione del Lecco qui. Iocolano? No, niente. C'è stato un spizzato tentativo di spizzata di Mastroianni. E Giacomella fa sua la palla. Minuto e mezzo alla fine. Farà passare questo mezzo minuto, rimette già in gioco. Palla a terra, riparte la Virtus. Palla lunga, recupera il Lecco, rimessa laterale. Serie di colpi di testa, cos'è? Fallo. E ancora allora ultimo possesso potrebbe essere del Lecco. Sì, a questo punto bisogna tirare giù la palla. Kraja batti bene. Forza ragazzi, cambia dall'altro lato, a destra, Merlisala. Pallaccia di Merlisala. Direttamente fuori. No, è buona, ma è nel deserto. Non fare fallo. Mastroianni, non fare fallo.
Balla, Asini, Morosini, no! Morosini no, poteva girarsi lui, perché... Ha sbagliato tutto, palla sul fondo qui. Morosini secondo me lì se la fermava e si girava aveva la porta davanti. Poteva giocare meglio, adesso qua virtualmente anche è finita perché... Doveva aggiustarla con più calma anziché tentare... Ha provato di dare una scodellata dentro per Mastani che però aveva due marcatori addosso. Che non ha potuto giocare un pallone degno da quando è entrato, degno di questo nome. Niente, finisce 2-2, non ha ragazzi. neanche toccato il pallone. Manca 10 secondi, ma possiamo dire che finisce 2-2 questa partita. Ma è la telecamera che balla? È una tribù che balla. All'inizio Lecco Channel aveva all'inizio il microfono che fischia, adesso c'è la telecamera che balla. Sì. Finisce 2-2 tra Lecco e Virtus Vecomp Verona. Sì, ma Kraja che... I giocatori del Lecco hanno qualcosa da dire all'arbitro. Forse perché non ha... Forse per l'angolo... No, mi sa che è per il recupero. O anche per l'angolo... Non è per il recupero, perché veramente non puoi... Sta fermo 5 minuti in campo, non si è mai vista sta cosa, per essere medicato e poi dopo non vai a recuperare... Vabbè. 5 minuti sono sembrati veramente Adesso chiediamo anche magari ad Albino, ci colleghiamo con Albino e chiediamo anche a lui che percezione hanno avuto dallo stadio di questa pantomima, come l'abbiamo definita, perché poi dopo Giacomella ha potuto tranquillamente riprendere il gioco. Ma soprattutto non mi sembrava avesse particolari medicazioni al volto, di solito sai, ma neanche che fosse sofferente. Ma io mi ricordo una scena di Antonio Conte che aveva in bocca, proprio mordeva il fazzoletto mentre giocava perché perdeva sangue. Andiamo in attesa di collegarci con Albino, i finali, perché Fiorenzuola 0-0, Gian Erminio Pro Patria 1-1, Lecco Virtus Verona ricordiamo 2-2, Padova Albino Leffe 2-0, Renate Legnago 4-0, la vittoria della Pergolettese 2-0 a Trento. Non è ancora finita, non è il finale, Pro Sesto e Mattaggio 1-0 a Serena. Albino, mi senti? Sì, assolutamente. Allora, secondo tempo in che ci ha ripagato a livello di emozioni dopo un primo tempo in cui non era successo nulla, è successo tanto, invece nella ripresa 4 gol e tante emozioni. Stiamo rivedendo proprio gli highlights, Albino. Un pareggio che alla fine come ti sembra? Sta stretto, sta largo, poteva andare diversamente? Allora, non voglio esprimere neanche un giudizio sul pareggio, ma tutto è stato condizionato, se forse avete visto bene, da un atteggiamento della Virtus che veramente è di una sportività mai vista, e di un arbitro che ha portato in pieno tutte le provocazioni. Volevo chiederti proprio di questo, gli episodi. Un arbitro, do un voto all'arbitro, gli do 2. Proprio perché allora non ci è mai capitato di vedere un giocatore, in questo caso Giacomel, stare a terra 5-6 minuti abbondanti, forse 6 anche minuti. Di più, 6 minuti. Non si è capito bene per cosa da qua, non so se da lì. Per niente, te lo dico io per cosa, perché siccome abbiamo fatto tutte le sostituzioni non avevano il portiere da sostituire. Ok. Esatto, quindi è rimasto a terra, ma poi questo non si è tradotto però, perché 7 minuti di recupero dopo che è stato a terra 6 minuti ci è parso francamente veramente poco, tra l'altro. Assolutamente, questo qui è un incipiente quest'arbitro, ma è un periodo che ci arriva un direttore di gara mai visto sulla faccia della terra. Non so, sarà la nuova casta arbitrale che arriva in categorie professionistiche in questo periodo, ma io non ho mai visto una serie di arbitri come quelli che abbiamo avuto. Certo. Tornando a parlare invece di cose di campo, la reazione c'è stata nella ripresa del Lecco, no? L'avevamo chiesta, è arrivata, e soprattutto con gli ingressi in campo, perché per esempio Kraja ha avuto un impatto devastante sulla partita. No, io dico che lui è un giocatore irrinunciabile per la calcio. Sì, sono d'accordo con poi te. Praticamente ha anche un dinamismo e una reattività e una cattiveria importantissima. Tra l'altro uno dei pochi che calcia anche da lontano in porta, come si è visto in occasione del gol, e anche una seconda volta con uno stesso tiro che stava per sorprendere Giacomel. Sì, esatto. Tordini non ne ha probabilmente, perché non è entrato, quindi ancora non è pronto. Io però, ecco, la cosa invece l'appunto tecnico da fare all'Ecco è che continuiamo a prendere gol su palle native. Su palle native sono tantissime, non le abbiamo qua la statistica, ma parlavamo con Stefano poco fa, sono veramente, credo, il 60-70% dei gol che subiamo. È allora, veramente troppo. Il risultato, visto come si è messo, può anche andare bene così, ripeto, però se siamo di fronte a un fatto di arbitraggi che sono al limite dello scandalo. Io mi domando se il quarto uomo a cosa serve.
visto che non c'è neanche il VAR. Oggi veramente molto molto male, più delle ultime volte. Ma tra l'altro ha fischiato anche a sfavore della vincita unità quando aveva il fallo a favore. Sì, forse l'unico episodio che almeno da qua ci è sembrato netto è stato il rigore. Forse sul rigore c'era poco da dire, non so da lì. Ma è così, però mi è sembrato anche più rigore, quello che magari il rigore, quello che si sta in area nel secondo tempo praticamente dove ha sorvolato, cioè non prendono una fisionomia precisa, no? Arbitrano un po' un tanto al pezzo. Va bene Albino, c'è insomma 2-2, quantomeno poniamo fine all'emorragia, no? Perché rischiava di arrivare alla terza sconfitta consecutiva, sarebbe stato un problema grave. Assolutamente, anche a livello psicologico. Hai detto la cosa giusta. E quantomeno ci prendiamo questo brodino, però con un secondo tempo da ricordare, ecco, quello, di ripartire da questo secondo tempo. Certo, assolutamente, bisogna ripartire da questo secondo tempo e bisogna comunque fare anche chiarezza, perché secondo me il fatto che io ho visto un Ganz che non mi ha entusiasmato, ma c'è sempre che avere la presenza di avere la palla nei piedi davanti alla porta, capito? Ma così segno anch'io. No, perché più che altro così si perde anche un giocatore nella costruzione della manovra offensiva, anche forse questo Lecco non può farne a meno, ecco. No, esatto, e poi manca qui abbiamo bisogno di avere praticamente non dico un regista ma anche un trequartista, un Morosini vero. Morosini che comunque quando è entrato, al di là del gol un po' casuale se vogliamo, però ha fatto vedere di essere in grosso progresso rispetto alle ultime partite. Grazie Albino, allora buon rientro, ci sentiamo poi settimana prossima. Grazie a te e buonasera a tutti quanti voi. Grazie Albino, rientriamo in studio, un giro finale con gli ospiti. Beppe, ripartire da questo è un brodino, l'abbiamo definito così, però si riparte da questo punto e Albino diceva bisogna mettere delle certezze. Sei d'accordo? Cioè fare scelte più precise in questo momento e meno? Ma io detto francamente, dopo 2 sconfitte questo punto fa piacere, perché una terza sconfitta sarebbe stata oltremodo deleteria dal punto di vista del morale. Ho visto un buon secondo tempo, un altro aspetto positivo la crescita di Morosini, di cui noi abbiamo bisogno, perché è un ottimo trequartista e noi abbiamo bisogno di fantasia finché non ci sarà Tordini. L'unico aspetto negativo, prosegue questa sofferenza sulle palle inattive, sulle quali il Lecco purtroppo si è giocato buona parte della fetta dei punti mancanti in questa classifica. Insomma, 2 o 3 posizioni in più sarebbero state alla portata dei blucelesti. Assolutamente. Ste, sei d'accordo con l'analisi di Beppe e di Albino? Comunque questo secondo tempo può dare segnali confortanti ed era importante comunque magari evitare proprio, al di là della classifica a livello psicologico la sconfitta. Sicuramente quello che abbiamo detto anche durante la cronaca era importante, a quel punto quantomeno pareggiare e muovere la classifica e non arrivare a 3 sconfitte consecutive. Come dicevate voi, c'è da fare magari un po' chiarezza, come lo diceva Albino, sulla questione del centravanti, nel senso Ganz al momento non è utile, anzi al limite del controproducente, mentre invece il secondo tempo secondo me qualche certezza in più la può segnare. Ad esempio Kraja deve giocare, Masini deve giocare nel suo ruolo, poi anche Morosini può dare una grossa mano in assenza di Tordini, Purro piuttosto che snaturare qualcuno sulla sinistra può avere un perché, magari dare dei turni di riposo nelle retrovie come lo stava già facendo ultimamente Merlisala per esempio, e poi la questione grossa rimane quella dei calci piazzati sia avanti che dietro. Io temo che lì sia un po' più strutturale, sì, ma io portiamo dietro dall'anno scorso. Ma ci sono squadre che per anni hanno avuto problemi. Io da milanista c'è stato il periodo di Ancelotti in cui il Milan prendeva gol su gol in difesa con Nesta, Maldini e Stam. Quindi sì, purtroppo a volte ci sono caratteristiche di difesa, c'è qualcosa che non va. Poi secondo me quello che conta anche in tante situazioni come quella di Merlisala nel finale, oltre alla forma, è l'attenzione e la carica agonistica. E non la vedo solo come cattiveria nel metterci la gamba, ma anche proprio nell'essere sempre attento sul pezzo.
La testa. A volte magari sai vai lì quando vai e viene, come il rigore di Lora, e se io un campanile vado al rilancio, sì, ma c'è quell'altro che ti arriva di gran carriera e lo falci. Quello lì è un rigore banalissimo. Molto quello, l'errore cioè sono errori proprio di testa, perché l'impegno c'è, cioè uno dice non è che manca l'impegno, no, tutt'altro, ma proprio la lucidità, e quello c'è il mister, e vediamo se il mister sarà bravo a farlo. Sì. Va bene, siamo in chiusura, allora grazie Stefano Manegatti. A voi. Alla prossima, grazie a Beppe Mazzolini. Grazie a tutti, buon pomeriggio. Ringraziamo anche Fausto Riva in regia. Allora, da parte di Stefano Volotta un cordiale saluto, una buona domenica sera, a settimana prossima. Non prendere impegni, segui la tua squadra del cuore. La partita della Calcio Lecco te la raccontiamo noi. In contemporanea con gli incontri dei blu celesti, LCN Stadio ti terrà compagnia con ospiti in studio, collegamenti telefonici, aggiornamenti dai campi della Serie C e del calcio dilettantistico e tante altre esclusive. LCN Stadio, in diretta su leccochannel.it e lcnsport.it.